Alla data evocativa del 3 agosto 1492, cioè il giorno in cui Cristoforo Colombo salpò verso le Americhe, veniva sottoscritto dal doge Agostino Barbarigo lo statuto della scuola degli zattieri per la regolamentazione della navigazione delle zattere lungo il Piave. Ciò avvenne solo qualche anno dopo l'ideazione della sega alla veneziana da parte di Leonardo da Vinci. Un'innovazione che si diffuse ovunque, dando impulso alle nascenti segherie, così come quelle sorte in buon numero negli anni a venire, anche tra il territorio longaronese e Perarolo. Fa pensare come questo tipo di sega si sia mantenuto pressoché inalterato fin quasi ai giorni nostri. Erano 5 le fraglie o fratellanze di zattieri che con una sorta di staffetta avevano il compito di condurre a Venezia le grandi zattere cariche di legname lavorato, ma anche di altro materiale e prodotti della montagna. Codissago, Ponte nelle Alpi, Borgo Piave, Falzè Nervese, Ponte di Piave. Il disbosco ed il trasporto a valle dei tronchi è avvenuto per secoli con metodologie imparagonabili a quelle moderne, con solo immaginabili fatiche e sacrifici. A ragione di ciò impressionano certi numeri, come i 300.000 tronchi che venivano immessi in acqua sul Piave ogni anno a monte di Perarolo, con l'apporto anche di vari affluenti quali il Padola, l'Ansiei, il Boite. I Menadas provvedevano a farli fluitare in modo regolare. Lungo i torrenti impervi dell'alta montagna si costruivano le stue, con cui realizzare delle piene artificiali per facilitare il deflusso dei tronchi, i quali venivano poi fermati più a valle dai cidoli. Questi impedivano che una piena improvvisa potesse trascinarli via. Noi stavamo parlando con l'ospite in presenza che è Luigi Caldato, consigliere comunale a Treviso, fa parte di una commissione molto importante che poi ci spiegherà. Saluto anche da Chioggia Jonathan Montanariello, consigliere Partito Democratico Veneto, grazie anche a Montanariello di essere qui. Mi piace queste contrapposizioni perché non so perché, ma Sveglia Veneto poi va sempre d'accordo, non so cosa che sia su sto studio, su queste. Vedremo stamattina come va a finire, perché parleremo di liste d'attesa, ma parleremo anche dei vitalizi ai condannati che hanno richiesto questo vitalizio. Parleremo di tante cose, indebitati per curarsi le cure mediche, i trevigiani hanno chiesto 100 milioni. Allora partirei proprio da Jonathan Montanariello, che come piace alla Mirella non ha di sicuro peli sulla lingua, dice quello che pensa e giustamente fa un'opposizione molto forte. Allora, com'è la situazione, Montanariello, dal suo punto di vista, con i numeri della povertà, con i suicidi, con i femminicidi, con la gente che sta andando fuori di testa perché non è facile veramente sopravvivere in un clima così teso come in questo momento? Prego, Montanariello. Ma intanto buongiorno a tutti. Dopo è evidente, Mirella, che questo periodo è un periodo particolarmente difficile dove anche i divari sociali si accentuano sempre di più e non offendiamo nessuno se diciamo che in questo periodo storico chi prima a malapena riusciva ad andare avanti oggi fa fatica anche per poter curarsi. Io credo che la situazione è disastrosa. La politica che ci governa, in questo caso a livello regionale, non vuole prendere atto di quello che sta accadendo e continuiamo anche durante i bilanci, se voi seguite i consigli, a vedere una narrazione di un Veneto che ormai non c'è più da anni. La narrazione di un Veneto che ha un divario sulle altre regioni dove tutto è bello, dove tutto è eccellente, dove ci sono i fiumi di miele, le cascate di latte, dove tutti lavorano, nessuno si lamenta. Io credo che
indistintamente da dove uno politicamente appartenga, ci sono 3 dati che possiamo dare per assodati. Intanto che il sistema sanitario veneto non è più in grado di rispondere alle esigenze della gente. E questo non vuol dire offendere chi opera nella nostra sanità, perché dobbiamo sempre ricordare che chi opera nella nostra sanità, in Veneto abbiamo degli operatori eccellenti, bravissimi, di primo livello, siamo fortunati ad avere degli operatori così preparati, però evidentemente la gestione della sanità in questi anni, con carte alla mano, perché i project financing, quando diamo i soldi ai privati, anziché fare noi gli ospedali e diventiamo prigionieri dopo dei privati, il fatto di non aver investito nelle borse di specializzazione dei medici di medicina generale, a differenza di altre regioni di destra e di sinistra, non è una questione politica, è una questione di numeri del Ministero di amministrazione, il fatto di aver eradicato la sanità territoriale, il fatto di aver disincentivato la sanità territoriale, perché guardate, quando il presidente Luca Zaia ci viene a dire che il 60-70% di chi è al pronto soccorso non deve essere al pronto soccorso, dovremmo ricordare al presidente che i dati del ministero, dati dal suo governo, è l'ultima regione d'Italia che negli ultimi 7 anni ha investito in borse per medici di medicina generale. La tabella pubblicata dal ministero dice 0,19 ogni 100.000 abitanti, quindi siamo l'ultima regione d'Italia, lo dice il Ministero del suo governo, non lo diciamo noi. E quindi risulta evidente che quando un cittadino non trova più il medico di medicina generale, non trova più la guardia medica, se uno sta male, viva Dio, ha paura, non sa cosa, anche io lo faccio, stai male, da chi vai? Vai al pronto soccorso. È evidente che abbiamo una situazione difficile. Ci troviamo indebitati l'altro giorno, Mirella, in commissione seconda infrastrutture, abbiamo accantonato 46,5 milioni accantonati di soldi di libera destinazione che potevano andare alle borse di studio, ai territori, alla sanità, alle case di riposo, accantonati, è stato non questo giovedì, l'altro, per il contenzioso con la pedemontana. Cioè noi ancora non sappiamo quanto costa e quando finirà sta pedemontana, tant'è che l'altro giorno, piace o non piace, è un dato, abbiamo accantonato 46 milioni e mezzo. Allora io dico, per carità, può servire, può non servire, non entro nel merito, ma quanto abbiamo indebitato i cittadini veneti per i prossimi 27 anni? Perché i soldi a libera destinazione sono quelli che tu dreni anche agli stessi comuni di destra che hanno bisogno. Guardate, quando i comuni si incazzano non è una questione politica, si incazzano quelli di destra e di sinistra, perché dopo tocca al sindaco, che è frontline, andare, visto che sono eroi oggi chi fa il sindaco è un eroe, gli tocca andare dai cittadini a essere tra l'incudine e il martello del livello istituzionale superiore e il cittadino che gli mancano servizi che molto spesso non sono in capo neanche all'amministrazione comunale, però si va dal sindaco a chiedere aiuto. Non si può di sicuro contrastare Montanariello su questi numeri e questo è quello che sta dicendo. Caldato, lei è stato anche un imprenditore, sa cosa vuol dire gestire una squadra, fare squadra, non è semplice, però i cittadini hanno bisogno di risposte immediate su quello che serve al Paese servono i servizi alla persona, con una popolazione che sta diventando sempre più anziana, con patologie, i centenari non li contiamo neppure più. Allora, secondo lei è stato anche presidente di una RSA molto importante, l'Isla di Treviso, qualcuno doveva pur pensarci, non si può vivere solo di cemento in questo momento dobbiamo vivere anche di servizi alle persone. Prego. È un argomento, intanto buongiorno al collega Montariello. Il tema è talmente complesso e talmente articolato che davvero, se avessi la risposta, mi farebbero diventare di nuovo Gesù Cristo, ma è veramente un problema serio e è inutile negarlo, il problema esiste. Abbiamo uno spostamento della sanità verso il privato, abbiamo dei problemi seri di bilancio con la pedemontana, ci sono una serie di problematiche in un momento sociale epocale complesso, molto complesso. Io credo, io ormai ho superato i 70 e non abbiamo mai passato una fase così complessa a livello sociale. Io adesso faccio parte anche della commissione appunto del sociale e della persona e vi assicuro che mi si raddrizzano quei 2 peli che mi sono rimasti in testa, perché
è talmente complessa la questione, perché dalle case di riposo con 300, 200 in lista d'attesa che non trovano posto, anziani che vivono in casa in situazioni... Ma neanche pagando non si trova posto, neanche pagando. Però scusa, ma Caldato, neanche su quelle 4, però lo dico anche 5, a Montanariello, c'è qualcosa che non mi torna. Allora, sapete che io dico quello che vedo e quello che sento. Allora, noi abbiamo Villa Franchetti sul Terraglio, sì, conosco che bene. Anch'io conosco molto bene, non so se anche Montanariello penso la conosca, anzi la prego anche di dire, bravissimo, che da anni cercano di passarsela tra Cassamarca, provincia, Cassamarca, e si parla solo di albergo di lusso, di residence a 5 stelle per il Prosecco. Io sono andata a vederla e ho detto: ma guarda qua che bene starebbe una RSA, magari anche con un ostello vicino. E l'ho guardata e riguardata, è lo stesso discorso di Villa Margherita. Sa Montanariello cosa mi rispondono? E mi incazzo da morire, proprio mi incazzo. Cosa, Mirella? No, non è agibile. No, ma io guardo questa gente che mi dice così e dico: allora entriamo con le telecamere e facciamo vedere a tutti dove non c'è l'agibilità, perché io sono stanca, Caldato, di essere presa in giro con questa parola detta da persone che non sono competenti in fatto di agibilità, perché con questi io mi confronto quando escono e passano il cerino. Non sarebbe il caso, Montanariello, invece di cercare di costruire il nuovo, che non si sa neanche più dove, visto il consumo di cemento abbiamo, andare a vedere anche queste ville venete, che ne abbiamo tantissime, quello che può essere agibile e messo a disposizione in breve tempo con una ristrutturazione anche non così forte, invece di continuare a passare il cerino, perché il comune non gascheia, provincia non gascheia, regione non gascheia, però si accantonano per certe cose che non si sa. Ecco, io vorrei sentire Caldato proprio su questo, perché è Treviso Villa... Sì, io in questo campo lei sa che sono molto inserito e conosco bene la materia. Ci sono due tipi di problematiche da risolvere. Il primo è l'ha detto lei prima, i centenari non si contano più. Quindi è una società che sta invecchiando in maniera epocale. Mai è successo che negli ultimi 20 anni ci sia una esplosione degli anziani. Quindi questo è il primo problema. Il secondo problema, quando parlano di non norme, di non agibilità, di tutte queste storie qua, sono cose sacre, legate al fatto che le ULSS e le norme che ci legano sono dettate che un posto letto di un anziano in una RSA costa 110.000 euro, quindi 120 posti letto, che sono le strutture ideali per far funzionare una struttura di RSA, costano 12-13 milioni di euro a 110.000 euro a posto letto. Entrare in una situazione del genere costerebbe ancora di più. Quindi è vero che ci sono queste difficoltà a inserire una RSA su strutture di quel tipo, le assicuro che è quasi impossibile. Sì, ma se diciamo che tutto è impossibile, costruire il nuovo è impossibile, ristrutturare il vecchio è impossibile a queste persone, perché non sono mica tutti rincoglioniti, questi centenari. Se lei mi fa finire, poi le spiego anche che ci sono altri problemi di fondo. Noi abbiamo 33-34 ormai 1000 posti letto nella regione Veneto di RSA. Su questi 33-34 mila posti, che adesso non ho il dato preciso, circa 27.000-28.000 sono coperti dall'assistenza regionale, quindi dalla regione. Fanno la copertura? Fanno la copertura in parte, perché 6.000 rimangono scoperti. Fare nuove RSA vuol dire ricreare altri posti non coperti dall'impegnativa regionale. Quindi se io faccio altri, mettiamo il caso che avessi la possibilità di fare altre 3 case di riposo, poi non ho la copertura,
perché se la regione non mi dà i fondi per coprire i 33, immagina se ne faccio 50.000, sono ma scoperto. Se la regione mettesse i fondi si potrebbe ho fare. Capito, ma sì, è certo che si potrebbe certo fare. Che si potrebbe fare. È sempre questione, è Dio denaro che comanda sempre. Quello è là bene. Voglio arrivare, Ma è sempre così, ma se non ci sono e la ruota e il laccio è stretto, dove andiamo a trovare? Io non credo che non ci siano e che li mettono da un'altra parte. Prego. No, fermo perché c'è Rinaldo, se no mi casca la linea. Rinaldo da Venezia. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Ciao Rinaldo. È un amico di una casa a San Nazario e ogni anno sola a Valbrenta faceva la gara delle droghe ed è la ricorrenza che fa ogni anno. Si parte da Vastagna e arriva fin quasi Baciano. Ed è molto bello perché tanta gente che va e c'è una bella roba per le nostre radici che abbiamo fatto. E adesso per dire è casa di riposo, è un bidon. Innanzitutto chi è che va in casa di riposo? Un pensionato che ha 700 euro al mese. Ti metti in croce i fiorino, perché tutti i fiori che magari gli operai non erano neanche a loro, bisogna che mettano anche a loro. E le fate solo partire dai stei. È un discorso che le mettiamo leggi. E allora qual è la soluzione? Facciamo una legge, a 75 anni li copriamo tutti. Ma da cosa siamo lì a parlare? I studiati scienziati per prolungare la vita e adesso ci andiamo perché vivremo di più. Ma cosa vuol dire? Ma che discorsi sei? Anche a me ho 81 anni, non so mica anch'io. Mi ho cominciato con i fiori, andiamo a scuola per mangiare alla ripetizione. Ti hai capito? È cosa, la gente è cosa, se gasta la vita, perché conosco cosa, fin da quando si veniva Rinaldo, sta a fare un libro anche stamattina, vai! Si partiva con la vera prima, col motore di fuori dopo con la vera. Gente che va a lavorare, e schede e tasse che paghiamo, dove vai a finire? E a Lega, Salvini va in cerca di Berlusconi, e l'aeroporto per Berlusconi, vergogniamoci, mettiamo posto a povera gente che va bene. Mi sono a fare la catarata, mi da 2 anni per fare una catarata, ve ne ho 81, muoro prima di me, Sasha, è vergognoso, e vuoi lavorare una vita, vuoi lavorare finalmente 75 anni, non per arricchirmi, per mangiare. Ciao Mirella e buongiorno. Un abbraccio caro Rinaldo, sentiamo come commenta Montanariello, ecco bisogna pure cercare di parlare anche di queste cose importanti. Prego Montanariello. Sì, ma io credo che ci sia un po' poco di politico e molto più di pratico in alcuni ragionamenti. Quello che diceva chi mi ha preceduto è vero, può piacere, può non piacere, ma sono scelte dove quando intraprendi certi percorsi ci vogliono soldi, non si può pensare che siano percorsi che vengono solo perché ci sia un desiderata. È anche vero però che se non è tutto oro quello che luccica, se non è facile, come ha spiegato bene chi mi ha preceduto, svegliarsi la mattina e dire di costruiamo una struttura, una casa di riposo, una struttura intermedia, un hospice, un ospedale di comunità, cioè non è che la volontà e la bacchetta magica bastano, è evidente che ci vuole un impegno che quando si vuole si trova il modo per metterlo, cioè ricordo che come ci impegniamo a fare la Treviso Mare, come ci siamo impegnati a fare il Mose, come ci siamo impegnati a fare la Pedemontana, come ci impegniamo a fare la pista da bob, penso che ci si può impegnare anche nel voler portare all'attenzione delle problematiche quando amministri, anche altre. Per esempio è vero che ci sono tutti i problemi del mondo, però ad esempio c'è un dato ineludibile, che in tutta Italia le uniche 2 regioni che non hanno la riforma delle IPAB sono il Veneto e la Sicilia. In tutta Italia le uniche 2 regioni che non hanno la riforma delle IPAB, ripeto, sono il Veneto e la Sicilia. Probabilmente la Sicilia, che ha statuto speciale, non autonomia, statuto speciale per ragioni sue storiche, avrà i suoi modi di tenere, non conosco l'amministrazione siciliana, però noi siamo una regione che con una mano sta chiedendo l'autonomia e con l'altra siamo ultimi, cioè lo dico, Presidente Zaia, chiami in diretta se non è vero, mi smentiscano, mi facciano una querela, in tutte le materie che il Veneto ha già l'autonomia è l'ultima regione d'Italia.
Sul trasporto abbiamo l'autonomia dal 98 con la 25 del 98 e siamo la penultima regione d'Italia nell'erogare risorse e nella gestione, tant'è che l'Emilia ha 4 aziende che fanno trasporto pubblico, noi ne abbiamo 30 senza contare le ferrovie. Sul sistema infrastrutturale abbiamo creato Veneto Strade perché dovevamo gestire noi le strade del Veneto, abbiamo rilevato 700 km da ANAS, sommati ai 1200 che ha Veneto Strade, e 2 anni che rincorriamo ANAS per restituirli indietro perché non riusciamo a gestirli. Abbiamo creato una società di trasporti ferroviaria regionale, sistemi territoriali, e abbiamo chiuso questa società. Io su questa vicenda ho fatto delle barricate, degli atti ispettivi importantissimi perché siamo arrivati a lasciare i minorenni a piedi sui binari all'Oreo a metà strada, e la vicepresidente De Berti, quando è stata chiusa la società, ha detto l'abbiamo chiusa, non funzionava, per fortuna arriva RFI, la grande società di Stato. Vorrei ricordare che i sistemi territoriali faceva parte del bilancio consolidato Veneto, il bilancio era collegato al nostro, il CDA lo nominavamo noi, la governance la nominavamo noi, era una società 100% nostra. Su alcuni rami sanità IPA... Fermo Montanariello, se no cade la linea, sapete come funziona? C'è Cristian da Padova, poveretti, che già fanno fatica a prenderla. Vai Cristian! Sì, buongiorno Mirella. Buongiorno. Io volevo entrare nella situazione delle RSA che non si trovano posti per questi anziani, i nostri anziani. Niente, volevo dire una cosa, lo sa da quanto che si protrae questa situazione? Dal 2005. Noi dal 2005 non siamo più riusciti a mettere gli anziani dentro alle RSA, e parlo per esperienza perché io ho avuto un papà che si è ammalato di ictus, aveva 45 anni nel 2005 e già da allora c'erano difficoltà a farlo entrare. Una volta che l'abbiamo fatto entrare non gli è bastato che aveva la pensione di invalidità, ma anche abbiamo dovuto sborsare altri soldi. Basta così? Ha capito, Mirella? Non è una cosa di questi anni, Sì, ma ne parliamo adesso purtroppo. Grazie Cristian, sentiamo come commenta Luigi Caldato, visto che sa di cosa parliamo e è già stato presidente IPAB. Per rispondere all'amico Montanariello, rischiamo di mettere troppa carne al fuoco. Lui si apre a 3,60, resterei su alcuni, anche 4,80, resterei su, peraltro una persona molto intelligente e preparata, io però resterei su qualche argomento e andiamo a definire questi. Giustamente il signore è dal 2005 che abbiamo questo problema, è vero, il problema esiste, oggi è intensificato dall'aumento della vecchiaia, l'abbiamo appena detto, non è che ci siamo sognati che oggi non si trova più posto, non si trova più posto, stiamo diventando tutti, io compreso, più vecchi. Il tema del collega Montanariello è questo, che è vero, sui vari tasti che ha toccato, la riforma delle IPAB è ancora per aria, ed era una proposta di legge del governatore Zaia già all'ingresso del primo mandato, quindi questa è una delle cose che bisogna assolutamente fare, perché ci sono lettere mie in regione con le quali avevo già sviluppato anche alcuni temi che si avvicinavano un po' al mondo dell'impresa che mi appartiene, e quindi pensare a una fondazione, pensare a qualcosa, bisogna snellire, bisogna velocizzare, bisogna sgretolare questo paese dalla burocrazia. Questo è un paese che è burocratizzato. Se le racconto una riunione di ieri a Lux 3 di Venezia per i disturbi alimentari, c'è da impazzire. Però non si va avanti. Caldato, io sono stato un uomo fortunato perché nella mia 8 anni, 7 anni e mezzo di mandato all'ISA di Treviso, non so se dall'alto, se dal basso, da qualche parte, sono riuscito a portare a casa 5 progetti
e mettere in piedi un co-housing a livello internazionale, perché non ce n'è uno di uguale. No, vengono a copiarlo addirittura. Non ce n'è uno di uguale. Però non è quello il problema, no, giustamente. Ma per dire che a volte si riescono a fare delle cose. Ma non possiamo mangiare quei progetti, noi dobbiamo capire le esigenze. Lei conosce benissimo la persona che è morta purtroppo pochi giorni fa, a 98 anni, cieca, e non a 98 anni, ma da una vita cieca, che ho dovuto farmi un mazzo così per cercare di trovare una soluzione. Questo non poteva aspettare il progetto che andasse in porto, perché aveva 98 anni e la storia l'ha dimostrato. Cosa mi si presenta, Caldato? La Svama. Guardo la Svama e ha Montanariello, ascolti bene, 45 punti. Ma dove vo con 45 punti? Ho appena detto che siamo no, fermo un attimo, perché vale la relazione del medico, la relazione del medico di famiglia che dichiara quello che vede. Ma Montanariello, ma cosa ha avuto Svamara? 98 anni, cieco, che è là che ormai i giorni sono contati. Da morire Montanariello è morto nel momento che sono riuscita, perché sono riuscita, nonostante tutto, a battere la Svama dal 45 è andata a 90, ma no perché va pedata, perché era quello che aspettava di diritto, che avrebbero dovuto farlo prima. Nel momento che sono riuscita se n'è andato. Capisce Montanariello che, come io quello che voglio far capire a Caldato, che è una persona per bene, ed è vero che ha portato a casa i progetti a lei, che queste persone non hanno più tempo di aspettare che la burocrazia. Il ponte Morandi, nonostante la burocrazia, in pochissimo tempo è stato costruito perché hanno saputo superare la burocrazia, e per i nostri anziani no? Ma come faccio io a tollerare che una persona anziana a 98 anni, cieca, non riesca a trovare un posto perché ha 45 di punteggio? Ma siamo fuori di testa tutti? O c'è qualcuno, come ha detto Rinaldo, che li vede ora che abbiamo 70 anni per farne fora? Perché questa è la verità, Montanariello. Prego, Mirella, Montanariello. Tu hai ragione, però io credo che se noi calcoliamo il momento storico che ci troviamo, ovvero che la popolazione anziana sarà destinata a raddoppiare nei prossimi 40 anni, perché sono dati facilmente calcolabili. Fino al 60 non c'è. E quindi la popolazione degli attuali over 65 nei prossimi anni, non ricordo bene i dati, c'è una proiezione, comunque dal 2004 al 2044 la popolazione anziana in Veneto raddoppia, gli over 65 raddoppiano, mancano quasi un punto per fare il raddoppio perfetto, dopo magari tiro fuori i dati. È evidente che tu devi fare su questo un piano, mi permetto di dire, un piano Marshall, che comprendi tre cose: sicuramente le strutture, come dicevamo prima, e su questo ha ragione Caldato, perché ci vogliono i soldi, ma ci vogliono anche i progetti, perché se tu hai i soldi e non hai le idee, non sai dove andare, e non sai dove andare, va a finire, Mirella, che chiamiamo la prima cooperativa dei banditi, che ti mette 4 letti in un cinema e dici: siccome c'è emergenza, nel nome dell'emergenza in Italia si può tutto, nominiamo un commissario e butta la... No, allora ci vogliono i soldi che il pubblico deve mettere, e secondo me dando priorità ai cittadini che hanno bisogno di trovare un posto, prima di pensare di fare nuove strade che sicuramente serviranno, ma viene prima dare una continuità di vita dignitosa ai nostri cittadini. Preferisco dire a uno che fa mezz'ora in più di colonna, ma che suo papà è ricoverato su una casa di riposo, e non che fa mezz'ora in meno di colonna e suo papà invece soffre abbandonato. È a casa abbandonato. Quindi ci vogliono che intanto la nostra buona regione incominci a dire manco cemento e più cittadini. Su questo ci vogliono i soldi che deve mettere l'ente pubblico, i progetti, che l'importante è che qualcuno li faccia pubblico-privato, e ci vuole un rapporto serio anche con gli operatori di quel settore, perché è giusto che il pubblico ha bisogno di una concertazione con il privato e con il terzo settore per gestirli. Seconda cosa, serve un progetto serio sull'invecchiamento attivo,
perché oggi non è che ai nostri anziani servono solo le case di riposo, c'è anche tutto un progetto sull'invecchiamento attivo, perché c'è tanta anche autosufficienza nelle persone che invecchiano, e quindi ci vuole un progetto vero e proprio di invecchiamento attivo. E io posso dirti, Mirella, sarò anche impopolare, ma credo che la proposta di dove trovare le risorse noi l'abbiamo più volte fatta. Siccome Zaia è 20 anni che dice che fa la riforma delle IPAB, la verità, dottor Caldato, non la fa perché non guys gay, perché la riforma più piccola costa 50 milioni fino a quella più grande che arriva a 200 milioni. Io dico, nessuno ama le tasse. Il Veneto, fino a quando c'era Galan, ha sempre avuto l'IRPEF, dopo è stata tolta quando Galan è andato via, tant'è che il presidente Zaia non dice che è contro, dice in aula, gli altri se la sono trovata. Montanariello, fermo perché sennò mi cade la linea, abbiamo Vladimiro da Rovigo, inquadriamo Vladimiro, prego. Credo che continuerò quello che stava dicendo Montanariello, cioè, mira che è una cosa che non ho mai capito, cioè mio papà e mia mamma 92 o 35 anni viveva da soli in casa e voleva essere autonomi nella loro vita. Mio papà a 92 anni se ne andava, mia mamma deve ugualmente vivere da sola, appena abbiamo prospettato andare in casa di riposo, andava via anche ella. La mamma di mia moglie ha 92 anni e vive da sola. Ovviamente che vai figli a trovare, cioè non è che sia abbandonata, però i vuoi stare da soli. Ho una mia sorella che con suo marito che ha sui 90 anni e vive da soli, cioè mi ripeto, no? Non si è abbandonata, però le persone anziane che vuole vivere in maniera autonoma e indipendente gli anni ultimi della loro vita. Per me farò due domande e chiudo. Primo, ma è che c'è un criterio col quale un anziano entra in casa di riposo? Cioè è il criterio che arriva a una certa età un anziano può entrare in casa di riposo a prescindere da come che l'è, o quando che un anziano comincia ad avere problemi seri di fisico allora giustamente va perché viene assistito bene. Secondo, ma è possibile che non possa esistere, chiudo, una via di mezzo tra non far nulla e risolvere tutto solo con le case di riposo? Montanello che ha parlato di invecchiamento attivo, ecco, anche mi penso che se un anziano che vuole vivere da solo viene assistito non dalla famiglia solo, ma anche dai comuni, cioè da tutto un insieme di assistenza sociale, forse è più importante questo che case di riposo. E case di riposo quasi quasi al limite e faria limitare solo le persone che hanno seri problemi fisici, e allora giustamente deve essere assistito, altrimenti l'anziano deve poter vivere da solo. Per me questo qua è la più importante di tutte. In casa di riposo mica seria a chi che ha problemi seri o anche chi che se ne vuole pagare, perché una persona di 70 anni che vive ed è sano e via parlando e vuole andare in casa di riposo per essere servito di verio, secondo me entra un certo limite oltre il quale se paga anche, cioè il diritto deve essere anche giustificato da un bisogno vero e proprio. Una persona mica più di 70 anni, ma mi neanche per sbaglio voglio andare in casa di riposo. Che pensavo. Grazie, molto chiaro Vladimiro. Pubblicità, poi ti risponderemo. Rispondiamo subito perché... Prima di passare la telefonata di Livio, volevo dire a Montanariello e anche a Caldato, siccome io vivo sulla strada con le persone anche al Banco Solidale ogni mercoledì, che noi paghiamo i politici perché dovrebbero fare quello che ho detto. Dovevano, chi è Cristian che ha detto dal 2005 c'è questo problema, io penso che ci sia ancora dal 2000 e anche prima, che sanno benissimo che c'era una popolazione con età e che saremmo arrivati a questo punto. Allora i progetti si potevano fare, i soldi si potevano trovare nel PNRR, col PNR che sono i progetti si poteva gestire, invece hanno dirottato tutto perché il PNRR favoriva il sociale, soprattutto il sociale. È stato accantonato e noi ci troviamo autostrade di cemento dappertutto, ma mancano quelle cose che sono utili e servono i progetti, certo, perché non sono stati fatti prima. Ma perché non sono stati fatti prima? Non paghiamo fiore di professionisti in regione, in provincia, in comune, a livello governativo che dovrebbero fare questo?
Mi dite una volta trasparenza anche in Europa su quello che fanno le commissioni con i nostri parlamentari, 28.000 euro al mese che li ho elencati virgola per virgola, perché io sono trasparente ed è giusto capire cosa hanno firmato, visto che qualcuno dice ma l'Europa, e tu dove sei? E tu dove sei, parlamentare italiano europeo? Dove sei? Cosa hai firmato? Mai niente. Allora non potete dire bisogna presentare i progetti, bisogna fare, si dovevano fare prima e non ci troveremo in queste condizioni maledette senza risposte a questi poveretti che vengono al banco solidale dopo una vita di lavoro a chiedere un etto di caffè. Ma vi rendete conto come trattiamo i nostri diversamente giovani? I banchi alimentari si devono rivolgere perché ha pensioni da fame e questi i vitalizi vogliono. Ma di cosa stiamo parlando? Livio da Padova, vai Livio! Ciao, un saluto a Caldato e anche a Montanariello. Dunque, meglio tardi che mai. Diciamo, se questi anziani che sono in continuo aumento e continueranno sempre di più a aumentare non è stato affrontato fino adesso, chissà che venga il momento che questo tema venga affrontato, perché un anziano ha dato nella sua vita, ha dato quello che ha potuto, ma ha dato, e perciò è giusto che anche se la scienza, la medicina eccetera vogliono prolungare la vita perché ritengono un loro dovere, è giusto anche che questi anziani siano in maniera corretta eccetera, siano gestiti al meglio, insomma, e non si può scaricare sul fatto ma è anziano è ora che mora, è ora no, se tu lo mantieni in vita gli devi dare la possibilità di vivere decentemente eccetera. Parliamo degli anziani, ovviamente quelli più poveri, perché c'è moltissima gente che si può gestire, che ha la possibilità di farlo, e dobbiamo anche pensare che vivere per un anziano non è facile per lui, non è facile per i figli, perché se hanno un po' di coscienza devono cercare di fargli compagnia eccetera. È difficile per tutti, perciò anche lui non graviamolo ancora, diciamo così, di dolore, di solitudine eccetera, perché facciamo una cosa ingiusta, inumana. Grazie, vi saluto. Ti voglio bene Livio caro, questo è il buon senso del popolo italiano, questo i cittadini che chiamano la mattina. Prego Caldato. Mi ha anticipato la risposta dopo lo sfogo di Mirella, che è vulcanica, diretta e anche molto attenta. Io mi augurerei solo una cosa, Mirella, che le facessimo queste cose. Perché prima, dopo, durante, non me ne frega niente, bisogna farle, bisogna cominciare a farle, mettere giù i paletti, fare dei progetti e cominciare a lavorarci sopra, perché non è possibile che una riforma dell'IPA sia ferma da 15 anni. Vi rendete conto? 15 non è anni. possibile che la gente sta aspettando mesi per fare una svamma, non è possibile. Io che sono stato lì, che aiuto ancora oggi tutti i miei ex vecchietti che mi chiamano, fammi una cortesia, chiama Gesù, metti a posto la casa, come devo fare, dove devo andare, e li accompagno e cerco di aiutarli, ma è veramente drammatico. Pensa a chi non ha un riferimento per fare questo, è lì. Però sul tema, per esempio... Noi lo troviamo morto a casa. Sì, ma no, perché è così. Sul tema precedente invece, che dice l'anziano deve rimanere a casa finché può, siamo tutti d'accordo, ci mancherebbe, anzi è stata instaurata, devo dire con molta attenzione, soprattutto nell'isola di Treviso, l'assistenza domiciliare, che sta funzionando abbastanza bene, direi anche con risultati soddisfacenti, dove queste nostre macchinette arancio girano, vanno da questi anziani, li portano a fare la spesa, gli fanno il bagno, li portano da mangiare eccetera. Quindi abbiamo dovuto ampliare anche le cucine per assistere proprio all'alimentazione fisica di sti anziani. Ci sono i centri CAT, adesso per esempio al villaggio San Liberale, che ce n'è uno di importante, lo stiamo battendo perché è ancora su un prefabbricato del 70. E intanto c'è. E adesso ne facciamo uno nuovo, esatto, strutturato. C'è. Allora sentiamo Montanariello, devo chiudere perché la trasmissione corre veloce. Ma su questi argomenti qua bisogna andare avanti una settimana. Prego, Montanariello.
Poi Montaniello mi mette 500 problemi, non ne risolviamo uno. Fermo, prego Montaniello. Io chiudo dicendo che condivido quanto diceva Caldazzo, condivido quanto diceva anche chi ha telefonato. È evidente che delle cose prima non hanno funzionato, è altrettanto evidente che ci deve essere una critica che però sia propositiva e costruttiva. Sono d'accordo. Anche sull'assistenza domiciliare io credo che benissimo quando funzioni, bisogna mettere però anche 2 soldini in più, perché molto spesso in alcune province, magari Treviso no, che l'hanno impostata con più risorse economiche, però per dire in alcuni comuni quando uno chiede il pasto deve mettersi in coda, aspettare, no? Quindi certi servizi vanno potenziati. Io chiudo con una nota polemica, però è tutto lì, cioè non è che non si possa dire, alla fine è tutto riconducibile a come tu amministri un territorio e come chi che lo va ad amministrare in qualche modo è stato eletto e rappresenta i cittadini. Io lo dico con molta serenità. È 30 anni che noi abbiamo un governo di destra in questa regione, 15 anni di Galan e 15 anni di Zaia. È 20 anni che ci promettono la riforma delle IPAB. Nell'ultimo piano sociosanitario hanno tagliato i posti letto per acuti, che vuol dire quello che è in ospedale, che se opera una volta finito è inutile che occupa il letto di ospedale, se deve fare riabilitazione lo mandiamo nella struttura intermedia, o se è una paziente terminale, è inutile tenerlo in ospedale, ci sono le strutture intermedie con le cure palliative. Abbiamo tagliato i posti letto degli acuti per fare le strutture intermedie con l'ultimo piano sociosanitario scorsa legislatura Zaia. I posti letto li abbiamo tagliati, mi pare 4.000, 5.000, non vorrei dire un'eresia. Le strutture intermedie che dovevano partire ne sono partite solo il 40%, quindi vuol dire anche altri Allora è evidente che se da 30 anni chi è alla guida della regione ci promette di fare qualcosa e non la fa, è evidente che tutti quelli che sono lì hanno una responsabilità, ma c'è una maggioranza che guida la nave e c'è una minoranza che pingola per raddrizzare la rotta. E quindi io dico, se 20 anni che Zaia, che ha fatto 5 anni da vicepresidente e 15 da presidente, promette la riforma delle IPAB e non le ha fatte, forse i cittadini dovrebbero avere il coraggio di dire basta, ti ma stufa, proviamo a cambiare. Magari quello dopo sarà peggio, ma quando una cosa non funziona devi provare a cambiarla. Io mi sento di difendere il presidente Zaia su questa cosa qui. Sapete perché? Perché se 15 anni che ha promesso una cosa e non la fa e continua ad avere il 76%, vuol dire che i cittadini veneti va bene questa cosa qui. Dopo Mirella, mio tipo temo sigaro. Ma non mi interessa niente Montanariello, io ormai grido perché è l'unico sistema. Allora Montanariello, io devo dirvi una cosa importantissima, ma veramente importante, vi ho invitato tutti e due, sia Montanariello che Caldato, perché così non si può andare avanti. Allora, io ho avuto ospite Ennio Bigliato, presidente Associazione Mobilità, il quale, poveretto, è venuto qua con la Disability Card, che è questa tessera che l'INPS dovrebbe mandare a tutti i disabili a casa, gratuita, che dà la possibilità a queste persone di non uscire più con un plico di fascicoli così e quando arrivano su un ufficio manca sempre qualcosa, oppure prendere, comprare qualsiasi cosa, anche un'automobile. Con questa semplice card tu arrivi e hai tutto quello che ti serve, diritti e doveri, perché è scritto tutto. Montanariello non lo sa nessuno. Ho invitato 5 sindaci, nessuno sapeva di questa cosa, nessuno. Hanno telefonato in diretta delle persone diversamente agili, perché io odio la parola disabili, nessuno sa di questa cosa. Ma possiamo andare avanti così? Questa, giustamente Ennio diceva, con questa io esco che non ho più fascicoli così. Allora un sindaco dice, sì, ma non potremo fare altre carte, bisogna mettere tutto sulla carta d'identità. Sì, ho capito, ma se al momento che c'è questa, sfruttiamola. Sfruttiamola. Cioè Montanariello è grave, perché poveretta la Federica ha detto, per noi è un dramma già uscire, fare una passeggiata. E qui non sappiamo neppure che c'è la disability card. Capisce Montanariello perché sono così? Perché non ce la faccio più, perché io proteggo i deboli, i fragili, quelli che non hanno voce, che non sono ascoltati, perché poveretti vengono messi da parte, non hanno il coraggio di combattere perché sono sfiniti.
Federica che ha chiamato e altri mi hanno chiamato dicendo ma cos'è sta roba Mirella? Non lo so, ma come non si sa? Di chi è la colpa? Lei, Montanariello? Secondo lei è l'INPS che dovrebbe mandare una circolare a casa perché non tutti bravi col digitale? No. No, cioè, perché quei che dice bravi dopo che vogliono sia persone che gli prepara Skype perché bisogna che abboni dopo parlare Skype e non riesce neanche a fare il collegamento, ha tutta sta pletora. Cioè bisogna capire che bisogna veramente intervenire e farla girare perché è importante per loro. Montanariello, Caldato, sì, ma, lei la sapeva della disability card? Sì, lo sapevo per fortuna. Però cosa dice la disability card? Che hai la possibilità di entrare in qualsiasi ente o qualsiasi ruolo amministrativo velocemente senza far liste perché chiamano anche da Treviso che non sanno che c'è la disability card? Evidentemente è stata abbastanza comunicata la cosa, è semplice la questione, ma continuiamo ad aggiungere cose su cose. Questa è la verità, ma lei non può aggiungere continuamente problematiche che già non riusciamo a risolvere, quelle che abbiamo già sul piatto. Le case non ci sono e si devono fare quei progetti. La disability card è pronta, però non ha perché nessuno mi dice niente. Ho capito, ma può darsi anche che siano mal informati o che sia stata ma se è venuto il Presidente appunto a dire questa cosa perché nessuno sa, 5 sindaci, neppure uno che sapeva. Montanariello. Ho capito, ma non si può. Allora, secondo me è solo poca attenzione e poca sensibilità di chi vorrebbe, perché secondo me, io se fossi lì avrei fatto una bella riunione con il dirigente del Ministero, la conferenza degli assessori sociosanitari delle regioni, i direttori generali, e avrei detto direttori dell'INPS, tecnici del Ministero, assessori, chi la manda? Manda la regione, manda l'INPS, manda il governo, uno si prende l'onere e le invia. 10 minuti. Cioè, così come invii il volantino elettorale a 5 milioni di veneti, ti invii la carta a 1 milione. Basta un po' di buona volontà, si fa una conferenza, l'INPS, tanto ricordati che l'INPS a ognuno delle persone che hanno queste difficoltà ha un indirizzo ben chiaro perché gli arrivano le pensioni, le comunicazioni, basta mettersi d'accordo chi le invia. 10 minuti. Basta. Montanariello, ho cercato di invitare la Presidente, non so quante volte, non ci riesco, non rispondono neppure al telefono. Perché ha molto da fare. Tutti impegnati, certo. Ascolti Mirella, prego Caldato. Il tema davvero, torniamo sempre lì, progetti e la famosa burocrazia che ci attanaglia in come ci muoviamo, non riusciamo a muoverci. Questa burocrazia, qualche Cristo qua, bastavano 10 minuti, come dice l'amico Montariello, fai una comunicazione, inviti i direttori generali dell'INPS, in 2 minuti hai risolto un problema. 2 minuti hai risolto un problema. Prego Montariello. Poi non ho bisogno. Perché qua a Montanariello facciamo un'altra ora allora, no? Prego Montanariello. Ha ragione Caldazzo, sai perché? Perché quando tu hai un rapporto con l'INPS sa dove trovarti. Tutto sa di te, c'ha la scheda lì. Ma ti manda dove ti manda la pensione, ti manda le comunicazioni, ti manda le esenzioni. Ti ho detto 10 minuti di tempo dedicati con Granus Salis, 10 minuti hai risolto il problema. Basta, finito. È venuto qua il Presidente. Poi io non ho bisogno di difendere perché non ne ha bisogno, ma mi riferisco all'amico Montariello, il Presidente Zaia. Il Presidente Zaia non ha bisogno di essere sicuramente difeso da me. Il tema è che anche lui, secondo me, è dentro su sto ingranaggio diabolico. Anche lui è dentro perché non è che secondo me lui non avrebbe voglia di fare le cose, ma pensa a te se uno come lui che ha però il seno, ingranaggi ma scusa, ma non è vero neanche che non funziona peggio di altri posti della nostra sanità. Io ho amici bravi, seri, che arrivano da Caltanissetta, che arrivano da Bari e vengono a curarsi qui. Però Caldazzo, posso farti una domanda? Ma certo che la puoi. Allora, io sono d'accordo con te che anche Zaia è annidato negli ingranaggi, ma se tutta Italia fa la riforma delle IPAB e il Veneto no, vuol dire che questi altri ha capito come venirne fuori almeno da quell'ingranaggio e Zaia no. Sì, tu sai bene quanto pesa l'IPAB della Sicilia rispetto a quella del Veneto. Capito, ma Caldazzo, hai ragione, ma se su 20 regioni togli la Sicilia e il Veneto, le altre lo hanno,
Vuol dire che Veneto e Sicilia hanno un problema. Sì, probabilmente il problema c'è, ma voglio dire, dopo ci sono i pesi, tu capisci benissimo che ci sono dei pesi. Che avevamo noi ma questa è la regione che ha più posti letto in Italia, ci sono altre cose. Abbiamo un peso caldato, c'è Mirella che sta aspettando, dov'è poveretta Mirella? al telefono, Mirella da Riese Pio Decimo, vai Mirella. Io mi devo scollegare, ciao Montanariello, ciao, vai Mirella, poi salutiamo anche Caldato, ciao Montanariello. Ciao, alla prossima. Ciao, buona giornata. Mirella. Ciao. Mirella? Niente, è caduta la linea con Mirella. L'abbiamo persa. Ma quante Mirelle abbiamo? Qua che siete tutto, chi ne ha più ne mette. Allora, Caldato, cosa possiamo fare per risolvere questi problemi? Io sai che sono... Può chiamare lei la Presidente, visto certo che fa parte, chiamo. grazie. Io ho un'idea chiara, che è questa. Mettiamo in fila i problemi, perché sennò qua abbiamo parlato di 15 cose. Io volevo parlare di disturbi alimentari. No, anziani. Ecco, anziani. È un mondo che possiamo stare qua 2 giorni. Anche una settimana. Anche una settimana, bravissima. E lei sa meglio di me quanta attenzione gli abbiamo dato, lei per prima, io per secondo, nei miei 7 anni di ISRA. Sì, però. Quanta attenzione gli abbiamo dato? Non basta. Non basta. Bisogna agire. Lei ha detto prima, dobbiamo mettere i paletti e fare. Abbiamo tentato di intensificare l'assistenza domiciliare, abbiamo tentato di mettere in piedi il co-housing e ci siamo riusciti quasi sempre, però sul tema posti letto e riforma IPA non siamo riusciti a fare nulla. Perché non c'è. L'ultima telefonata, poi salutiamo Luigi Caldato, Roberto da Padova. Vai Roberto. Ciao Mirella, allora avrei 2 o 3 argomenti da segnalare. Visite, ho chiesto una visita a 30 giorni, non ci sono liste aperte. Visita particolare di una certa gravità, non ci sono liste aperte, ok? Secondo, io mi sono sbattuto una settimana per iscrivermi e farmi mandare a casa dall'INPS la tessera dell'invalidità, quando l'INPS negli ultimi 4 anni mi ha fatto 4 revisioni dell'invalidità e il mese scorso ho fatto la 5ª visita per rivedere l'invalidità con 80% di invalidità e il 45% di necrosi al cuore. Di che cosa stiamo parlando? L'INPS, quando ha sbagliato a mandarmi una rata della pensione di invalidità, adesso vuole i soldi indietro. Perché non manda a casa le tessere di invalidità alle persone anziane? Di che cosa stiamo parlando? Io ieri ho parlato mi sono sbattuto per cercare di pagare la rata del bollettino per il rinnovo della patente, perché sono in commissione medica. Sono arrivato a chiamare dopo 4 ore e mezza al telefono il Ministero a Roma. Gli ho detto: guardate che siamo stanchi, guardate che prima o dopo qualcuno vi viene a prendere, ma noi siamo dipendenti dello Stato. Appunto perché siete dipendenti dello Stato, voi dovete darci conto di quello che fate. Se non lo fate vi mandiamo a casa, ma veniamo a prendervi sulla vostra sedia e vi accompagniamo a casa, e gli stipendi li blocchiamo e li date alle persone che ne hanno bisogno, perché bisogna fare così. Ormai la gente è stanca, non posso andare, come dice lei, a prendermi il letto di caffè perché non ho escape andare avanti, non si può, la gente è stanca, le persone anziane, mia mamma, erano 12 fratelli e hanno fatto 5-6 figli, adesso gli fa fatica a farne uno, ma non perché niga escape, perché niga voglia, questa è la realtà. Roberto, grazie Roberto, devo chiudere perché ho forato e Luigi Caldato deve anche salutare e rispondere. Prego Luigi Caldato. No, volevo ricordare a Roberto che l'assistenza e il welfare si faceva in casa una volta, ahimè.
ahimè, si curavano i vecchi, i bambini, non c'erano asili, si curava la gente in casa. Oggi non si fa più, ecco perché è peggiorata la situazione. Sul fatto invece della invalidità è chiaro che lì bisogna sollecitare e fare delle norme un po' più veloci, ma siamo anche lì bloccati da questa burocrazia. Non c'è niente da fare. Però, ogni cosa che tu muovi cadi. Sì, lì. però Roberto dice giusto che se qualcuno accelerasse un po' anche il lavoro che fa, forse non ci troveremo in queste condizioni. Lei pensa che uno che va in ufficio al mattino lì a dare le certificazioni della invalidità o vada lì e giochi col computer? Sarà lì per lavorare? Spero, no? Spero, perché voglio dire... ecco, Meno come a parlare. Perché sennò... Buono e cattivo esiste dappertutto. Certo, se invece in ufficio fossero tutti buoni o tutti cattivi, forse magari più cattivi andaria anche meglio. Allora io ringrazio tantissimo Luigi Caldato, consigliere comunale a Treviso, presidente commissione sociale, cosa non da poco. Non solo, perché ho anche la cultura, e dopo... la scuola, l'università e lo sport. Però sta bene, vuol dire che fa bene a politica, che fa bene a Caldato, a politica che fa bene. Io non sono politico, io non sono politico, per l'amor di Dio, non ho tessere in tasca, chiariamola. Io sono qua se posso aiutare qualcuno che ha più bisogno di me e che è meno fortunato di me. Grazie Luigi Caldato, ancora grazie a Jonathan Montanariello, anche a Roberto e alle telefonate, e adesso andiamo con la seconda parte, pubblicità. Presento subito altri graditissimi ospiti. Abbiamo in presenza Bruno Mori, presidente Veneto Futuro Agricoltura. Grazie Mori di essere qui. Saluto anche collegato da Roma il professor Roberto Cauda, professore malattie infettive Università Cattolica. Grazie professore, grazie veramente di essere ritornato con noi. Saluto anche da Padova la professoressa Donata Favaretto, tossicologa forense. Veramente grazie, dovrebbe collegarsi, mi dicono dalla regia. Allora iniziamo subito dal professor Cauda. Io professor Cauda la ringrazio e la saluto perché io vorrei parlare di un tema importante che veramente forse non ne parliamo abbastanza, oppure qualcuno sente ma non ascolta. Io ho avuto sia il professor Palù che ieri ho avuto anche il professor Pregliasco, che hanno detto che non bisogna abbassare del tutto la guardia, che ci sono ancora questi casi. Ho anche avuto dei pediatri, il dottor Ruffato, che è molto preoccupato e molti genitori non vaccinano più i loro bambini. C'è una crescita di morbillo che comincia a preoccupare. Ma perché qualcuno non vuole ascoltare gli addetti ai lavori, quelli bravi, competenti, quelli che studiano per migliorare la qualità della vita? Arriviamo a 100 anni grazie a voi professore, e veramente dobbiamo dirvi grazie, anche se arriviamo male purtroppo, perché ci avete allungato la vita, mandiamo i banchi alimentari perché abbiamo le pensioni da 500 euro. Poi dicono che mi arrabbio, ma quando vedo al Banco Solidario un anziano che mi chiede un etto di caffè, capisce che mi arrabbio per il giusto motivo. Ma torniamo al professor Cauda. Allora, com'è la situazione, professore? Innanzitutto grazie per l'invito, e ho assistito a parte la coda della trasmissione precedente e ho visto la sua, animosità, indignazione che lei ha di nuovo in qualche modo esteso a questa parte, ed è giusto, perché le persone anziane meritano il massimo dell'attenzione. Ciò detto e ciò premesso, è chiaro che le malattie infettive, il lockdown e tutto quello che c'è stato per il Covid hanno dimostrato l'importanza che possono avere e l'impatto che hanno sulla società civile. Purtroppo la lezione Covid non è stata forse completamente compresa da molti, e come giustamente lei ricordava, l'allungamento della vita si basa soprattutto, non solo ovviamente, sulle vaccinazioni, sulla prevenzione delle malattie infettive, che ricordo fino a non molto tempo fa rappresentavano una delle prime cause di morte, e ancora nei paesi a risorse limitate abbiamo queste malattie come importanti cause di morte e soprattutto di malattie nei bambini e nelle persone più fragili. È chiaro che la sensibilità nei confronti delle vaccinazioni è un qualche cosa che è molto, direi, affonda le radici nella storia.
quando io faccio vedere a lezione, introduco il tema delle vaccinazioni, faccio vedere una vecchia dipinto, anzi è un'incisione degli inizi dell'Ottocento inglese, in cui c'è un mostro fatto con le sembianze di una vacca che divora i bambini. Ora do una spiegazione di questa immagine. Alla fine del Settecento Jenner aveva introdotto la vaccinazione antivaiolo, che ricordo mieteva vittime nelle persone, però c'era una diffidenza già allora nei confronti dei vaccini. Quindi la storia della diffidenza nei confronti dei vaccini è una storia antica. Oggi però noi abbiamo, o dovremmo avere, quelle basi culturali che ci permettono di superare questa diffidenza e soprattutto di comprendere che oggi la prevenzione è l'unico modo per poter uscire da situazioni drammatiche, come ad esempio abbiamo anche vissuto recentemente. E concludo ricordando che il morbillo, di cui non c'è la grande attenzione, mieteva migliaia e migliaia di casi e anche di vittime, purtroppo fino a non molto tempo fa, e c'è stata una grande svolta grazie al vaccino. Ora, se noi abbassiamo la guardia, rischiamo di tornare indietro. Professor Cauda, un'altra cosa importante è che ho avuto il direttore generale dell'ULSS 2 della Marca trevigiana, il dottor Francesco Benazzi, che proprio il lunedì che era ospite aveva detto che è arrivata questa circolare ufficiale dove si cessava di mettere le mascherine negli ospedali. In qualsiasi riparto non si poteva fare meno di mettere ormai la mascherina, perché i casi erano pochi e non c'è questa pericolosità. Dopodiché invece parla il professor Palù e dice: ma io sarei un po' più cauto, in certi reparti, io specialmente nei reparti di malattie infettive, la mascherina la metterei, e anche in circostanze dove magari mi trovassi anche ad avere delle fragilità vicino, magari anche diversamente giovani, ecco, con molte persone, io andrei molto cauto. Lei capisce che quello che è a casa dice, ma uno dice una cosa, uno ne dice un'altra, allora io penso che dovrebbe prevalere il buon senso di ognuno di noi. Io mi ricordo benissimo quando sorridevamo che vedevamo i cinesi, i giapponesi che arrivavano con la mascherina e non c'era niente. Loro facevano già prevenzione. Ecco, io penso che anche noi, in maniera dove siamo, dove ci troviamo in quel momento, dobbiamo ragionare con il buon senso. Cosa dice, professore? Dico che il bianco e il nero in medicina non esistono, ci sono le sfumature di grigio, e io credo che sia giusto in questo momento dare all'opinione pubblica un messaggio univoco, nel senso che non stiamo più vivendo le situazioni drammatiche del passato, e quindi nella stragrande maggioranza dei casi la mascherina non è necessaria. Però, come sembra lei ricordasse le parole del professor Giorgio Palù, io credo che bisogna anche fare delle giuste eccezioni. In malattie infettive io ricordo che ben prima del Covid, molto prima del Covid, noi la visita la facevamo indossando le mascherine e davamo le mascherine in determinate situazioni alle persone che venivano a visitare i loro congiunti ricoverati. Quindi è anche l'idea che se c'è un soggetto fragile, un soggetto con una malattia sottostante che gli riduce le difese immunitarie, ma anche questo valeva ben prima del Covid, è giusto mettere la mascherina. Quindi, come lei ha ricordato, il buon senso dovrebbe essere quello che regola le nostre decisioni, che possono essere in linea con determinate prese di posizioni, ma che in alcuni momenti possono anche essere difformi. Allora saluto anche Bruno Mori, Presidente Veneto Futuro Agricoltura, perché per star bene e essere sani bisogna mangiare bene e mangiare sano. Certo, con quello che costano le materie prime, tanto è vero che i discount sono al primo posto perché la gente ha pochi soldi. Vai a prenderti un olio extravergine di oliva, un litro, cosa costa? E perciò noi vediamo, specialmente la popolazione anche diversamente giovane, che tende a fare la spesa su questi posti. E soprattutto anche queste verdure in buste
di plastica, frutta in busta di plastica, questa plastica che purtroppo con queste particelle poi ce le mangiamo e nessuno dice niente, per non parlare dell'acqua in bottiglia. Allora, Mori, cosa sta succedendo in agricoltura? C'è questa attenzione, c'è questa voglia di capire che forse bisogna tornare un po' indietro, ecco, la monocultura ormai sta invadendo e mettendo a repentaglio anche le nostre produzioni con questo cambiamento del clima. Prego, Mori. Beh, intanto grazie della vostra disponibilità a essere qui presenti questa mattina. Vorrei fare una premessa che in tempo di Covid, giustamente, quando andavano via tutti in Italia e non solo in Italia, nel mondo con la mascherina, l'unica attività, una delle uniche attività che ha lavorato in maniera forte è stata l'agricoltura, perché comunque pandemia o non pandemia bisognava mangiare. Noi abbiamo dato un grande servizio e un grande senso di responsabilità al mondo. Abbiamo prodotto le nostre derrate alimentari e abbiamo sfamato il mondo. Certo che oggi si deve introdurre un'agricoltura diversa dal passato, un'agricoltura in cui il cittadino, in cui il contribuente, in cui tutti dobbiamo essere più responsabili, meno inquinamenti, meno fitosanitari e più qualità. La gente, il popolo ci chiede la qualità dei prodotti sani, prodotti genuini e meglio ancora se fossero a bassi costi, a basso potenziale di acquisto da parte del cittadino che va dalla massaia, che va a prendere al supermercato il prodotto. Su questo argomento io faccio solo un breve esempio perché il tempo è tiranno. Un chilo di grano al contadino o all'agricoltore viene pagato 20 centesimi. Un chilo di pane, che si impiega l'80% di materia prima e quindi di grano, costa 4 euro. C'è una differenza enorme in cui non va a ingrassare il reddito dell'agricoltura, ma bensì a ringraziare qualche altro reddito, e specialmente nell'ultima catena alimentare, cioè quella non quella della trasformazione ma quella della vendita. Allora io dico, qui le istituzioni, i governi, l'Europa, che è assente in questi parametri, devono intervenire, perché, ha detto bene lei, il pensionato, il reddito medio-basso non ce la fa più acquistare i prodotti per mangiare, perché sono andati alle stelle, e specialmente dopo il Covid, guarda caso. Quindi questa è l'agricoltura, un'agricoltura diversa. Futura Agricoltura, di cui io rappresento, sono il presidente del Veneto, è indirizzata da anni verso produzioni più ecologicamente possibili, più sane, genuine e anche con prezzi alla portata di tutti. Allora saluto anche la professoressa Donata Favaretto, tossicologa forense, collegata con noi da Padova. Grazie veramente professoressa Favaretto, perché anche noi abbiamo diritto di capire, di comprendere, perché gli addetti ai lavori sono bravi, ma anche noi abbiamo diritto di capire cosa sta succedendo. Molta droga che gira, professoressa, siamo molto preoccupati. Io ho presidi che vengono ospiti, insegnanti, ecco, e soprattutto qualcuno non ci spiega bene cosa sta succedendo nei giovani, oppure qualche genitore che dice: ma cosa vuoi, si è fumato una canna, l'ho fatto anch'io, qual è il problema, noi ingigantiamo le cose. Ecco, ci spieghi invece quanto pericoloso è giocare con queste cose che non conosci, ecco, che non sei sufficientemente informato. Anche a scuola, a mio avviso, dovrebbero proprio impegnarsi di più in questo, visto i numeri che abbiamo di ragazzi che si drogano. Prego. Voce, professoressa. Mi sente? Adesso sì, prego professoressa. Ecco, dicevo che gli adolescenti, i ragazzi sono particolarmente fragili rispetto al problema della droga, in quanto sono
curiosi, no? E quindi le esperienze, anche quelle che appaiono pericolose, no? In realtà a un ragazzo giovane possono sembrare allettanti e è come pensiamo anche a un bambino che fin tanto che non si scotta, no? Non capisce, no? Che l'acqua calda può far male, ecco. E il problema con le droghe è molto spesso questo, che è la curiosità che ti porta verso a provare le varie esperienze e poi rimani coinvolto, no? La droga ha la caratteristica proprio di far sì che i nostri neuroni, il cervello, abbia bisogno della droga stessa ed è quello che altera il comportamento delle persone, le spinge a continuare a ricercare la sostanza che apparentemente la prima volta, la seconda volta che l'ha utilizzata, l'ha fatto in qualche modo essere, non so, soddisfatto di questa esperienza, che può essere un'esperienza stimolante o anche un'esperienza deprimente, però poi il nostro sistema nervoso diventa, come dire, carente di quella sostanza e continua a cercarla, facendo sì che le persone diventino proprio dipendenti, cioè il loro desiderio principale è proprio quello di tornare ad utilizzare la sostanza. E quindi è un rapporto veramente, è un circuito molto pericoloso. Come tossicologa forense devo dire che non esistono droghe leggere o droghe pesanti. Anche la cannabis, che è la sostanza più utilizzata in Italia e anche in Europa, anche in Italia con l'ultima relazione che è stata fatta al Parlamento sullo stato proprio dell'uso delle sostanze, sicuramente le tonnellate di cannabis che vengono sequestrate e vengono utilizzate sono le prime, seguite poi dalla cocaina. La cannabis non è una droga leggera perché va a influenzare proprio lo sviluppo dei neuroni. Tant'è vero che è più pericolosa per un adolescente, per un ragazzo in crescita, piuttosto che per un adulto. Ad esempio, se l'adulto si fa di canne, che non è piacevole perché comunque diventi stordito, ecco, non sei più in grado, diciamo, di fare determinate attività, però poi smetti di usarla, ce la fai e smetti, i tuoi neuroni tornano come prima. Invece nei ragazzi in crescita, il neurone proprio, che sono le cellule, no, del nostro sistema nervoso, sono in crescita e utilizzando la cannabis come dire, si deteriorano, diminuisce il numero dei neuroni e la qualità di questi neuroni, per cui anche se smettesse questa persona, questo giovane, non recupera più la stessa capacità, diciamo, neurologica, cerebrale che avrebbe avuto senza l'incontro con la cannabis. Ecco. Quindi la cannabis è pericolosa, la cannabis fa danni. E tutte le altre droghe pure. La ringrazio, professoressa Favaretto, per far capire, ecco, l'importanza di conoscere, di non sottovalutare se non sei all'altezza di capire, informati, vai dagli addetti ai lavori, non prenderla così facile, non permettere che tuo figlio faccia questo perché l'ho fatta anch'io, tutto sommato è un'esperienza che serve. Però io vorrei chiedere anche al professor Cauda, ecco, si parlava molto di AIDS, adesso sembra che sia sparito, nessuno dice più niente. Ecco, cioè si sa poco di quello che interesserebbe, si sa tanto di quello che non interessa a nessuno o a pochi. Com'è la situazione, professor Cauda, anche per quanto riguarda l'AIDS e anche questi aghi che girano molto facilmente, purtroppo, che se li passano? Cosa sta succedendo? Perché siamo molto preoccupati, questi ragazzi che si bucano nei giardini, dappertutto, nei garage, guardate che ci sono dei numeri impressionanti, e soprattutto anche la sessuologia non si fa a scuola, questi ragazzi che giocano col corpo come fosse un oggetto a piacere. Prego, professore. Sì, certamente, io sono pienamente d'accordo con quanto ha detto la collega tossicologa forense sugli aspetti, diciamo, sull'impatto sulle cellule nervose e neurologiche. C'è anche un grosso impatto che abbiamo visto nel passato e che vediamo ancora adesso sulle malattie infettive, cioè la trasmissione di malattie infettive attraverso, lei ricordava gli aghi, attraverso una sessualità non responsabile, e questo non si combatte, io credo, con le proibizioni, ma si combatte con l'informazione, e sono d'accordo con lei che probabilmente, o anzi toglierei probabilmente
probabilmente, e metterei il sicuramente, andrebbe fatto una maggiore informazione raggiungendo i giovani, perché sono le persone più vulnerabili, cioè sono quelli che hanno minori conoscenze e che quindi sono più soggetti a essere vittima, tra virgolette, delle malattie, tra queste le malattie infettive, non solo l'HIV ma anche altre potrebbero essere in gioco. Mi permetta anche di aggiungere una cosa, non è solo una questione di informazione, ma anche una questione di responsabilità. Io credo che c'è una falsa, parlando proprio di AIDS, visto che lei l'ha citata, anzi di HIV, come credo più modernamente bisognerebbe rivolgersi a questo tipo di malattia, di infezione. Anzi, io credo che andrebbero fatte un approccio di dire sì, oggi esistono dei farmaci, grazie a Dio, che possiamo curare questa malattia e questa infezione e impedire che diventi una malattia grave, però sarebbe meglio prevenire tutto questo, quindi fare un'informazione capillare. Io credo che la sfida che abbiamo davanti noi, operatori sanitari, ma anche i cosiddetti stakeholders, cioè quelli che pigliano le decisioni a tutti i livelli, da regionale, nazionale, eccetera, sia quella di implementare l'informazione sulle droghe e anche sulla sessualità, non solo nei confronti dell'HIV, che rappresenta un problema ancora esistente, ma sicuramente di minore impatto rispetto a quello che era negli anni 80 e 90, ma nei confronti di tutte le possibili malattie e infezioni che si possano verificare. Quindi la parola d'ordine, a mio giudizio, sia informazione e formazione. Questo passa invariabilmente dalle scuole, dai centri di aggregazione e anche forse dalle università. E si chiama anche un'altra parola, prevenzione, che è quella che dovremo tutti quanti fare assieme, informando anche molto di più. Vede, professor Cauda, è giusto quello che lei ha detto, bisogna chiamare col nome giusto HIV, però se io chiamo con questo nome, molti diversamente giovani e non solo a casa non lo sanno, perché anche la terminologia è importante, però si chiamava così. È passato così, come adesso sul clima sono le bombe d'acqua, poi ho gli esperti che dicono sono nubifragi, ma cos'è sta bomba d'acqua? Non esiste questa parola, esiste il nubifragio. Capisce quanto importante è anche spiegare correttamente e dare il nome giusto, perché è tutto un cambiare completamente quello che è il nome e forse è la verità. La verità è anche, Mori, però, che purtroppo noi mangiamo la frutta che non sa più niente, abbiamo le fragole che sono bellissime, sembrano quelle del mago Merlino, poi mangi la fragola e non sa da niente, anzi è plastica. Aceto, sale, aceto, olio, non sa da niente. Le pesche, io mi ricordo quando ero piccola, le pesche che erano così sparite. Forse sono i terreni che non riescono più a dare come davano una volta, c'è qualcosa, questa monocoltura, cos'è successo? Non riusciamo più a mangiare neppure la verdura, c'è qualcosa che non funziona. Lei ha detto giustamente, forse bisogna tornare un po' indietro. Ecco, tante cose che non servono vanno mangiate solo in stagione, ma perché la devo mangiare 12 mesi all'anno? Prego. Ma lei ha toccato un tasto estremamente puntuale e vorrei dire anche che dobbiamo il più possibile trasmettere ai cittadini consumatori. Bisogna ritornare indietro, bisogna ritornare alle produzioni stagionali, bisogna ritornare alle produzioni locali. Perché oramai nella globalizzazione siamo arrivati a un punto che parte una mela dal Cile, in 2 giorni arriva in Italia ed è pronta ai supermercati. Ma non è questo il sistema di mangiare. È naturale che quella mela è stata levata cruda, parte dal Cile, che anche qui bisognerebbe aprire una parentesi, perché la sanità in Cile non è la sanità dell'Italia, quindi quello che usano in Cile non è certo autorizzato dallo Stato membro Italia, dall'Europa. E poi è vero, c'è una desertificazione dei terreni, perché non si usano più
liquami, non si usano più letame, che una volta c'erano le stalle, oggi ci sono molto meno stalle, e si usa la concimazione chimica. Addirittura siamo arrivati che le culture, specialmente le fragole o comunque determinata frutta, viene coltivata fuori dal terreno. Viene coltivata all'altezza d'uomo con delle tecnologie moderne, per carità, saranno anche moderne, ci saranno anche le grandi quantità prodotte, ma non c'è più la qualità. Ha detto bene che sa da plastica, perché in agricoltura si usa troppa plastica. Le pacciamature, in termini tecnici si chiamano pacciamature, comunque quel sistema in cui la pianta cresce surriscaldata dal nylon, viva Dio, o prima o poi però quella plastica ce la ritroviamo all'interno dei mari, all'interno del mondo contemporaneo, quindi bisogna ritornare indietro, dobbiamo avere il coraggio di tornare indietro. Le nuove generazioni lo stiamo trasmettendo in maniera forte. Dobbiamo ritornare indietro nella realtà di un'agricoltura sana e magari anche più ridotta, perché, se mi permette all'ultimo secondo, vanno buttate il 50% delle produzioni, vanno buttate al macero. Non è normale. Non è normale, no, e fa bene a dirlo e a evidenziarlo Mori. Allora io adesso vorrei far vedere alla professoressa Favaretto, ma anche al professor Cauda e a Mori, questo papà disperato per questo figlio che non c'è più, e soprattutto quello che abbiamo sentito da questo guru che parla di purghe, di cose che tutto sommato non sono così problematiche, e invece poi abbiamo sentito cosa ha detto la professoressa Favaretto. Forse anche noi dobbiamo imparare a seguire un po' di più i nostri ragazzi e vedere cosa sta succedendo. Andiamo a vedere questo papà e gli interrogativi. Sì, allora... Vediamo il servizio prima, professoressa, poi interviene. Papà interrogativi, grazie, che così abbiniamo anche la sua risposta a quello che abbiamo sentito e che vogliamo capire. Chiede accertamenti tossicologici su tutti i presenti al rito l'avvocato Nicodemo Gentile, che rappresenta la famiglia di Alex. Verifiche, dice il legale, che dovevano essere già fatte. L'uso di sostanze, questo è il punto, potrebbe aver alterato anche il ricordo e la genuinità delle dichiarazioni finora rilasciate da chi ha partecipato a quel raduno di musica e terapia alla presenza dei due curanderos. Finora il guru Andrea Zuin, organizzatore dell'evento, ha parlato di tisane depurative. I curandero hanno delle medicine che si chiamano purghe e servono proprio per pulirti fisicamente. Ovviamente quando ti pulisci fisicamente c'è una reazione anche emotiva, perché è come se rilasciassi qualcosa, ma è tutto in nome della pace, della soluzione dei problemi, non della creazione, non di certo nella stimolazione di un assassino, non di certo nella stimolazione di una rabbia. Non solo, a poche ore dal nuovo sopralluogo sulla scarpata adiacente all'abbazia, il legale della famiglia ribadisce di non credere all'ipotesi di caduta accidentale e a maggior ragione volontaria. Più che buttarsi, è stato lanciato da un terrapieno l'ipotesi di Gentile, cui si aggiungono le parole del papà di Alex, Luca, che in un post pubblicato nelle scorse ore sui social è ritornato a lanciare un appello a chi c'era. Ogni dettaglio può essere importante, dice Luca Marangon, che descrive il figlio come un ragazzo pieno di voglia di vivere e generoso, che si fidava degli altri, forse troppo ingenuo. Insomma, per la famiglia qualcuno almeno ha visto e sa qualcosa, anche indirettamente. Dall'abbazia finora la voce più chiara è stata quella dello stesso Zuin. Io in cuor mio sono sicuro e ho fede che i presenti in quel cerchio non sono responsabili. I presenti in quel cerchio, ma non è questo, c'è in corso un'indagine molto importante. Io quello che vorrei capire sono, con questa facilità, sono purghe, non fanno niente, ti liberano. Ecco, forse dobbiamo arrivare a capire questo, ecco, queste foglie, queste erbe che abbiamo visto, non tutti abbiamo lo stesso modo di assimilare, ognuno ha la propria maniera. Prego, professoressa.
Certo, allora non sappiamo nel caso specifico quale fosse la composizione del decotto della bevanda che è stata utilizzata. Si è parlato di ayahuasca. Bisognerebbe verificare effettivamente che cosa è stato somministrato durante questo incontro, cosa che ovviamente io non conosco, però il grosso problema è che se sono stati veramente somministrati dei decotti chiamati ayahuasca a base di alcune sostanze ben precise, quelle sostanze sono sostanze stupefacenti e quindi la somministrazione di questi decotti configura un reato, perché è come se qualcuno distribuisse agli altri della cocaina, dell'eroina, dell'ecstasy. Si tratta proprio di fornire ad altri sostanze stupefacenti. Quindi credo che sia importantissimo capire se c'è stato anche questa possibilità che qualcuno somministri ad altro sostanze stupefacenti. Perché l'ayahuasca è una bevanda che tradizionalmente nell'Amazzonia, nel Perù e in altre regioni del Sud America veniva preparata dagli sciamani per la propria tribù in alcuni riti, ed erano riti gestiti appunto dallo sciamano in cui lui faceva un decotto utilizzando delle liane e delle foglie delle piante locali. Questo decotto veniva distribuito ai presenti e lo sciamano guidava, diciamo, l'esperienza, quella che per loro era un'esperienza mistica, perché utilizzando sostanze allucinogene contenute in queste piante si diceva di mettersi in contatto con gli spiriti e con gli dei. Non so se mi sentite. Sì, la sentiamo bene, la vediamo così e così, ma come voce bene, sì, professoressa. Grazie, ecco. Quindi questa esperienza era un'esperienza entactogena, cioè metto dentro in questo decotto una pianta che fornisce l'allucinogeno, dimetiltriptamina, e un'altra pianta che prolunga l'effetto dell'allucinogeno. Questa è la miscela base. Poi in realtà da questa miscela base uno potrebbe anche aver fatto miscele diverse, aggiungere altre sostanze, e questo si potrebbe sapere soltanto analizzando effettivamente il decotto, la pozione, per capire che cosa è stato somministrato. Gli effetti, se si tratta di ayahuasca, sono comunque effetti allucinogeni, in particolare allucinazioni visive, che la persona vive come dei sogni vividi, pensa di essere in un altro luogo, in un'altra dimensione, vede cose che non ci sono. Ecco, per cui è importante durante questi riti sciamanici, era importante, ma era nella loro religione, nel loro sistema di vita di queste tribù, che ci fosse appunto lo sciamano che controllava le persone e le teneva in questo cerchio, le teneva lì proprio perché non vagassero da sole in preda all'allucinazione nella giungla, nella foresta amazzonica e gli succedesse qualcosa di male. Ecco. Quindi era fondamentale che ci fosse qualcuno che accompagnava le persone in queste esperienze. Poi, dal punto di vista proprio tossicologico, queste sostanze possono essere letali? Non sembra che abbiano una letalità immediata, acuta, sono più le conseguenze proprio dell'allucinazione che possono portare a comportamenti pericolosi. Ma dipende anche da quanta sostanza viene messa nel decotto per saperne poi gli effetti effettivamente. Vi sono anche delle reazioni a queste sostanze che possono essere pericolose, ma anche pericolose per la vita, in quanto possono prolungarsi. Per esempio, se qualcuno utilizza dei farmaci antidepressivi e utilizza anche l'allucinogeno, la dimetiltriptamina e l'inibitore delle aminoossidasi, si può scatenare una sindrome molto pericolosa, che è la sindrome serotoninergica. Ecco. Adesso però io ovviamente parlo in astratto per quello che è veramente l'ayahuasca e non so che cosa sia stato effettivamente bevuto o somministrato. Quello che però è importante dire che se veramente è stata somministrata della dimetiltriptamina, dell'armina e dell'armalina, cioè gli ingredienti base dell'ayahuasca, quelle sono sostanze stupefacenti
tabellate nella nostra legge contro gli stupefacenti, che è il DPR 309/90. Allora, grazie ancora professoressa, perché è giusto capire soprattutto questi genitori, ecco, queste persone che devono stare attenti, perché la vita ce n'è una sola, non si può morire a 18, a 20 anni, non si può morire neanche a 90 a mio avviso. Io starei qua sempre, sto così bene qua, anche se ci sono problemi, io sto proprio bene, ma non importa. Però ecco, non superare il limite, professoressa, è questo che questi ragazzi, ecco, questa adrenalina che vogliono provare, questa energia che hanno in corpo, ecco, però c'è un limite, professor Cauda, perché poi arrivano da voi, si infettano senza pensare al pericolo che corrono in quel momento e non sempre si guarisce. Io mi ricordo che ho avuto un ospite, ecco, che lui aveva provato purtroppo tante droghe, fortunatamente è un medico, è riuscito a uscire, sta facendo anche delle terapie per altri, dice a 18 anni girano col pannolone, si sono bruciati il cervello, questa è la verità, non si rendono conto quanto male si fanno, perché il limite viene sempre superato. Cosa dice professor Cauda anche in merito a quello che ha detto la professoressa Favaretto? Prego. Innanzitutto ho molto apprezzato quello che ha detto la professoressa Favaretto, perché io ignoravo totalmente, non ho difficoltà ad ammetterlo, quello che era questo approccio. È stata veramente molto esaustiva, puntuale e perfetta, per quel che ovviamente quel poco che posso dire io. Quindi ho molto apprezzato e mi congratulo con lei. Per quello che riguarda il problema generale, io ritornerei un po' alla mia precedente risposta, nel senso che c'è un mondo in rapida evoluzione e che ormai stiamo vivendo in tempi veramente rapidissimi, viene tutto bruciato le esperienze, e bisogna forse, come il Presidente Mori prima diceva, di tornare ad una agricoltura, traduco io, a misura d'uomo. Bisogna forse ritornare a quella che è una informazione, una formazione, forse un po' tra virgolette démodé in epoca social, ma che potrebbe essere la risposta per impedire che si sviluppino quelle situazioni drammatiche a cui lei faceva precedentemente riferimento. Quindi io credo che, come sempre, la risposta sia anche all'interno della famiglia. Prima non l'ho ricordato io in maniera colpevole, ricordavo la scuola, ricordavo le aggregazioni sociali, ma la famiglia è forse il primo importante elemento, che non va certamente colpevolizzata laddove ci sono delle sbavature, ma che va comunque coinvolta in tutte le scelte. Allora, visto che abbiamo parlato di famiglia, adesso vi porto a Padova, perché c'è stata una mamma che ha mangiato la torta cannabis. Andiamo a vedere, andiamo a sentire. Oh, guarda che bel dolce, che pensiero gentile, avrà sicuramente pensato a questo l'inconsapevole mamma rimasta intossicata da un succulento dolce al cioccolato e riso soffiato a cui il figlio aveva aggiunto un ingrediente segreto, la cannabis. La donna, residente a Corezzola, in stato confusionale con un forte malessere, è arrivata nei giorni scorsi all'ospedale di Piove di Sacco, sospettava di essere rimasta intossicata da qualche alimento. La sorpresa dei medici quando la donna è risultata positiva a cannabinoidi trovati in dose massicce. I carabinieri allora sono andati nella sua abitazione e a quel punto è arrivata la scoperta. Il figlio, 21enne della donna, ha candidamente ammesso di aver fatto un dolce tipo brownies aggiungendo della cannabis. Lo aveva lasciato in cucina senza immaginare che la madre potesse mangiarne una fetta. Il ragazzo è stato segnalato alla prefettura di Padova come assuntore di sostanza stupefacente. Il suo esperimento culinario invece è stato posto sotto sequestro. Per la mamma, dopo il forte malessere, è rimasto solo un grande spavento. Penzano, poi andiamo dalla professoressa Favaretto. Ecco, con l'incredulità pensavo di non aver fatto niente, un buon dolce, ma vi rendete conto? Vai Luciano. Sì, Mirella, ciao. Prego. Luciano Rensano. Niente, io, Mirella, lo sai, ho 78 anni a ottobre e non ho la ricetta per queste cose, ma prima di tutto avrei la ricetta per tagliare l'erba sotto i piedi ai spacciatori.
bisogna togliere i miliardi ai grandi spacciatori. E come fai? Se un prodotto nel 1930, lo sappiamo, no, in America, ha messo fuori legge i liquori, e dopo i gangster lo facevano arrivare dalle isole, da Cuba, da tutte, finché l'hanno liberato. Io ho 3 amiche che hanno problemi con i figli maschi, tutte e 3. Hanno cominciato a 16-17 anni a drogarsi, andare in carcere, bisogna fare qualcosa. L'AIDS erano qualche migliaio nel 1980-82 quando Montagnier l'ha scoperto. Adesso Mirella in Italia sono 2 milioni e veniva a lavorare un medico di Brescia lì al pronto soccorso di Gavardo. Sai cosa mi ha raccontato una sera? È andato a fare il giro con il suo amico medico che lavorava in infettivi e lì sulla strada c'erano le signorine e di più della metà erano malate di AIDS e tutte libere. E poi ci sono altre malattie, non c'è solo l'AIDS, tutte libere. Secondo il mio modesto parere lo Stato deve essere forte. Lo Stato deve, una di queste amiche, me l'ha detto un anno fa, ha detto al figlio 25enne, vai in comunità, no? Lui non vuole andare, i carabinieri non possono farci niente. Cosa fa una famiglia? Cosa fanno i genitori? Molto Sono chiaro, soli. Luciano, devo correre perché siamo in tanti ospiti e molti competenti questi ospiti questa mattina, perciò ascoltate bene quello che dicono. Allora, professoressa, ha sentito questa mamma inconsapevole, mangia questa fetta di torta, il ragazzo, ma non avrei mai immaginato, per quello dico che forse bisogna informarli di più questi ragazzi che pensano di sapere tutto, loro sanno tutto, a 14 anni sanno tutto e non sanno niente, sono piccoli, specialmente i ragazzi. Prego, professoressa. Sì, bisogna informarli. Il fatto è che la loro fonte di informazione è il web, è internet, oltre che il compagno di classe piuttosto che l'amico che si trova in piazza. Non leggono i giornali e credo che ultimamente non guardino nemmeno la televisione. Hanno altri sistemi, hanno altri canali, sono appiccicati sicuramente al telefonino, certo, ma non certo per le telefonate quanto per stare sul web, no? Navigare. E navigando si trova veramente di tutto. Adesso io non propongo certo la censura, però usufruire di tutte queste informazioni senza sapere effettivamente come comportarsi è pericoloso. E anche le ricette dei dolcetti alla cannabis si trovano sicuramente, non ci vuole tanto per trovarle. E comunque il ragazzino poteva non immaginare che la mamma lo mangiasse, ma se l'ha fatto questo dolce perché sapeva che qualche effetto lo avrebbe avuto, no? Non è un ingrediente, la cannabis, che si utilizza per fare i dolci, quindi si sarà giustificato così dicendo non sapevo. Però in realtà ne sanno più di noi se vogliono, perché sanno tutto, hanno accesso alle... Sì, però professoressa, vede, il problema è che diventano pericolosi perché basta che ne trovi uno. Cioè non è che ne devi trovare 100.000, basti che ne trovi uno come quello che guida male la macchina e che non rispetta i limiti. Questi ragazzi, alcuni, perché ce ne sono di bravissimi, lo dico sempre professoressa, anzi io punto sui giovani e mi fido veramente, però dobbiamo parlare di quelli che non si comportano bene, è là il problema grande. Non è che dobbiamo parlare di quelli che si comportano bene, ma vedere come funziona con quelli che non si comportano bene, che prendono tutto alla leggera, che osano sempre più in alto. Ecco, Professor Cauda, come commenta e come ci saluta? Io credo, sono d'accordo con quanto diceva la vostra precedente ospite, la tossicologa, sul fatto che oggi è molto più difficile di ieri trasmettere determinati messaggi, tra virgolette, virtuosi alle persone, anche perché le fonti di informazione sono cambiate nel corso dei decenni. La televisione, la radio hanno meno appealing, i giornali ancora di meno, è tutto sul web, sui social, e anche se può essere, come penso, una minoranza quelli che
devono avere delle informazioni o che hanno informazioni errate. Io sono positivo come lei, penso che la stragrande maggioranza delle persone non abbiano comportamenti tra virgolette sbagliati, però proprio perché ci sono persone che possono avere o che sono a rischio di avere comportamenti sbagliati, ribadisco, e questo vorrei lasciarvi con questo parola chiave, educazione, nel termine inglese dell'education, che va fatta, io non credo solo in maniera così via internet eccetera, ma attraverso un vis-à-vis. E quando io parlavo prima dei vari livelli, famiglia, centri di aggregazione, scuola, università, penso che quelli siano i punti proprio anche fisici dove le persone potrebbero essere avvicinate nelle modalità. Io non sono né un sociologo né uno psicologo né un esperto di comunicazione, ma ci sono sicuramente le modalità giuste per fare un approccio corretto. Grazie, grazie. Salutiamo il professor Roberto Cauda, professore malattie infettive all'Università Cattolica di Roma, che è collegato con noi. Buon lavoro veramente, professore, grazie di aver accettato l'invito. Sentiamo come ci saluta anche Bruno Mori, presidente Veneto Futuro Agricoltura. Tutti quanti mi sa che dobbiamo fare un passo indietro per cercare di migliorare la qualità di vita e il rispetto soprattutto della persona, che la persona ha una vita sola, non è che ne abbiamo tante, si è allungata, però cerchiamo di viverla bene e mangiare anche sano. Prego, Presidente. Sono perfettamente d'accordo con quanto ha detto il professore e vorrei aggiungere un qualcosa che riguarda veramente una società un po' da seguire, specialmente i giovani coi social, coi nuovi mezzi di comunicazione, molto spesso con delle fake enormi all'interno. La famiglia deve essere il perno, oltre che alla scuola, oltre che alle parrocchie dove ci sono e dove da sempre assistono i ragazzi. La famiglia e i genitori devono avere più tempo da dedicare ai ragazzi. Ma anche i datori di lavoro in agricoltura, col caporalato, perché non ne abbiamo parlato, ma sì. Cioè doveva arrivare il morto ogni volta per capire che c'è il caporalato e che ci sono queste persone che se non ci fossero noi non mangeremmo di sicuro le cose che mangiamo, Mori, sì. Perché bisogna avere anche il coraggio di dirle queste cose, non sempre condannare, vedere il diverso nella maniera sbagliata. Questo diverso ti dà la possibilità di mangiare, il problema è che vengono trattati non male, malissimo, quasi sempre. Prego, Mori. Certo, ha toccato un tasto delicatissimo e attuale. Nel degrado del sistema Italia e non solo, nel degrado anche della figura umana, dei giovani, eccetera, ci sta anche questo purtroppo, perché il caporalato in agricoltura c'è sempre stato, ma ha toccato picchi enormi negli ultimi anni, addirittura diventando schiavismo, perché oggi vediamo nelle aziende agricole non più italiani ma extracomunitari che magari arrivano attraverso i barconi, che magari sono dei poveri disgraziati che avrebbero bisogno di aiuto e invece li condanniamo e invece non gli diamo lo stesso riguardo verso queste persone che sono umane, che hanno bisogno di noi, hanno bisogno di rilanciarsi perché arrivano dall'Africa aspettando un mondo nuovo e diverso e migliore e invece molto spesso sono trattati come delle bestie. E sanno anche lavorare bene. E sanno lavorare bene, questo è il discorso. E noi in Italia purtroppo abbiamo solo ingegneri e... Ma scusi Mori, ma chi doveva vedere non ha visto niente? Perché, la società. Ecco, io penso che molti sapevano, però andava bene a tutti. D'accordissimo. E questo è una cosa vergognosa, soprattutto per questi ragazzi, per queste persone. La società, e chiudo, la società
società in primis, ma anche tutte le strutture che danno, mi metto dentro anch'io come associazione agricola, dobbiamo dare degli indirizzi. Molto spesso chiudiamo gli occhi e invece si devono dare degli indirizzi seri, onesti e attuali e a beneficio del mondo del lavoro. Purtroppo è stato un degrado enorme e me ne assumo tutta la responsabilità, perché anch'io ho tantissime aziende, però si guarda più all'aspetto economico delle aziende, invece si deve ritornare, come ho detto prima, a fare un passo indietro e ritornare al passato anche sotto il profilo umano. Grazie a Bruno Mori, Presidente Veneto Futura Agricoltura. Professoressa Donata Favaretto, con quale messaggio vuole lasciarci e che appello vuole fare alle tante persone che ci stanno ascoltando? Allora, un appello per i giovani. Abbiate cura del vostro cervello. La cosa più bella che ha creato la natura, creando l'uomo, è proprio il nostro cervello e le sue potenzialità infinite. Perché dobbiamo sprecarlo? Perché dobbiamo affidare a delle sostanze il dominio del nostro comportamento? Io mai e poi mai, io non mi lascerei mai sfiorare io faccio fatica a utilizzare farmaci, ma se ho una patologia il farmaco lo utilizzo, ma perché devo mettere a rischio veramente la mia sanità mentale? Io voglio essere io a decidere cosa fare, non voglio affidare delle sostanze sconosciute di cui non so l'effetto, di cui non so la tossicità, e affidargli che cosa? Il benessere dei miei neuroni, quando so già che sarà un malessere. Ecco, abbiate cura del vostro corpo e cura del vostro cervello, che è quello che vi farà vivere bene. E se siete in difficoltà e siete fragili, fatevi aiutare, che abbiamo delle persone competenti. Certo, io penso che ci sarebbero delle figure che sono i pedagogisti, per esempio. Ecco, queste figure dovrebbero di più essere presenti nella scuola, nelle comunità, per parlare con i ragazzi, perché spesso con i genitori i ragazzi non parlano, ma con queste figure sono psicologi dedicati all'età, diciamo, no, i pedagogisti. Ecco, io ne conosco alcuni che lavorano sul territorio dove abito io, sono veramente persone molto brave che possono comunicare con questi ragazzi. Grazie anche alla professoressa Donata Favaretto, tossicologa forense, di essere stata anche lei con noi, veramente grazie. Pubblicità. Ciao a tutti, sono Daniele Salviato, ci troviamo a Conegliano, siamo nel laboratorio di un caro amico e collega, Lorenzo. Ciao a tutti, benvenuti in Gelato Buonissimo, sono Lorenzo Marin e quest'oggi con la forza della community vi illustreremo qualcosa di molto interessante. Perché siamo qui? Andremo appunto a farvi vedere quella che è la nostra ricetta che abbiamo calibrato per la mia guarnizione di World Class, del cocktail di World Class. La miscela è composta da una base di miele, zucchero, farina e amido. L'abbiamo precedentemente appunto montata all'interno di questa macchina per poi andarla a spatolare nel molde di silicone che ci servirà come stampo. Successivamente poi andremo ad addobbarla con una piccola parte di polline e carbone vegetale. Trascorsa la cottura appunto della nostra meringa andiamo a sfornarla e successivamente poi appunto siamo andati a spennellarla con quella che è la nostra miscela di polline. Perché questo? Perché oltre che a dare appunto un aspetto visivo che ricorda molto quello che è il nostro focus principale, questo ci permette anche visivamente di andare a collegarlo.
Salviato, veramente bar manager, pensate che bravo questo ragazzo. Prima abbiamo parlato di cose cattive, Salviato, che fanno male, ma molto male. Invece con Salviato parleremo di cose buone che fanno bene. Ecco, quanto importanti sono le materie prime, ma quanto costano le materie prime, Salviato? È là il grande problema. Prego Salviato, com'è la situazione? Sono calati anche i gelati, si mangiano meno gelati perché purtroppo pochi soldi girano, questa è la verità. Prego Salviato, si presenti. Qui vederla e fare appunto un po' due chiacchiere con una bellissima compagnia. Hai detto parole sante fondamentalmente. Io appunto adesso lavoro come bar manager in quello che è il gruppo Miotti di Bassano del Grappa. Parliamo di una realtà che nasce nel 1963, quindi con un po' di storia dietro, e adesso appunto andiamo a vedere magari un po' quelle che sono le dinamiche del gruppo, che è ben articolato. E sicuramente hai toccato un argomento che è fondamentale al giorno d'oggi, ovvero il costo delle materie prime, che è fondamentale. Noi chiaramente come gruppo, ad esempio, abbiamo un laboratorio dove io e Elisa Favaron, che è appunto la co-bar manager con cui collaboro e vivo tutti i giorni, seguiamo, e essendo chiaramente in prima linea nella produzione di liquori distillati per quello che è il nostro gruppo, appunto, posso dirti che tocco assolutamente con mano il costo delle materie prime. Senta Salviato, però bisogna anche iniziare a capire che dobbiamo a questi ragazzi, visto che ne abbiamo pochi, ma non solo a loro, anche i diversamente giovani, ma le persone, farli star bene. Ecco, mangiare un gelato che sia un buon gelato, mangiare un pezzo di torta che sia un buon pezzo di torta, non come quello che abbiamo visto questa mamma che ingenuamente ha mangiato la torta, era fatta con la cannabis. Pensate questo ragazzo cosa ha pensato, ma soprattutto capire l'importanza di far conoscere ai ragazzi che si può mangiare bene in salute. Ad esempio io vorrei contattarla perché ho parlato anche col direttore generale dell'US 2 Marca Trevigiana di iniziare a insegnare a fare i cocktail analcolici, e iniziare a questi ragazzi. Ecco, vorrei coinvolgerla, anche se ha piacere, Salviato, mi farebbe molto piacere, perché io penso che dobbiamo iniziare a fare qualcosa. Ecco, parlare, questi ragazzi hanno bisogno di vedere agire, ecco, loro diventare protagoniste e fare queste cose. Io sono convinta che se iniziamo da piccoli, man mano che crescono, forse capiranno l'importanza anche del bere, ma bere con una certa preparazione. Prego Salviato. Condivido appieno, Mirella. Ti faccio questa piccola premessa. Noi appunto sposiamo questa causa in maniera poderosa, aggiungerei, ovvero che sì, la parte di cocktail analcolico, ma credo che la giusta via stia nell'equilibrio. Cosa voglio dire? Non necessariamente bisogna completamente andare a vietare una cosa, nel senso che l'alcol è stato un aggregatore sociale da millenni, da secoli. Quello che ha unito un po' anche nell'antichità l'essere umano, però chiaramente come in tutte le cose ci vuole bilanciamento, questo è fondamentale nella vita. Per cui ad esempio noi al QQ di Bassano del Grappa, dove appunto lavoro con Elisa, parliamo di uno speakeasy da 10-12 persone dentro, quindi una realtà molto molto piccola, con una finestrella dove serviamo anche fuori chiaramente, però dove andiamo a cercare di curare più la parte interna della clientela. Lì cosa succede? Che la nostra clientela per la maggior parte cerca cocktail con un low ABV, quindi con una bevuta più leggera, una parte di alcol ma molto moderata, parliamo di un quarto, un quinto rispetto a una bevuta classica di un gin tonic paradossalmente, e quello è un po' quello che i nostri clienti cercano, nel senso che vengono lì per degustare dei prodotti, per assaggiare, per stare in compagnia, fare qualche risata, perché chiaramente appunto questa tipologia di locale, avendo 12 persone, 12 posti all'interno, crea questo ambiente familiare che è bellissimo, e questa tipologia comunque di servizio viene curata un po' in tutti i locali del gruppo, perché appunto a Bassano parliamo di una figura storica come gruppo di persone che servono da bere. Parliamo di una realtà che nasce nel 1963, parliamo della casa dell'aperitivo Leone, che appunto viene prodotto lì a Bassano dalla famiglia dal 58 addirittura, con la nascita del primo Leon Bar. Leone è un aperitivo appunto a base vino che viene servito con soda, quindi alla fine parliamo di una BV inferiore a quello di uno spritz classico, ed è l'aperitivo più consumato fondamentalmente quello di Bassano. Quindi... Sì, però Salviato, se noi iniziamo a far capire ai ragazzini che non si può bere lo spritz a 10 anni,
bisogna bere qualcosa che non fa male. Poi man mano che cresci puoi avvicinarti anche a certi cocktail molto importanti o anche semplici. Però se iniziamo a far capire anche ai bambini che loro possono prepararsi, intanto li avviciniamo alla frutta, alla verdura, ecco, a loro piacciono i colori, cominciano ad apprezzare. Ecco, forse facciamo poco. Ecco, la mia idea è nata proprio da questo, perché il bambino non mangia la frutta, il bambino non mangia la verdura, forse se si prepara lui qualcosa, forse riuscirà anche a mangiarla. Cosa ne pensa Salviato di questa idea che abbiamo avuto? Condivido appieno, diciamo che noi abbiamo una realtà piena, fortunatamente, di prodotti territoriali eccezionali, ma che non sappiamo valorizzare nella maggior parte dei casi. Ecco, un'altra cosa che facciamo fortunatamente nel gruppo in cui lavoro è appunto andare proprio a valorizzare i nostri prodotti italiani. Ti porto un esempio, cara Mirella, parlando appunto di analcolici, quest'anno come gruppo abbiamo lavorato una cosa molto semplice, ovvero oltre 300 kg di mandarino tardivo di Ciaculli. È una varietà pazzesca che nasce in Sicilia, nella Conca d'Oro. È questo mandarino più piccolo con una buccia molto sottile. Siamo andati a pelarli a mano, 300 kg, quindi un lavoro chirurgico, oserei dire, per avere però un prodotto poi che è pazzesco. Noi appunto con quello abbiamo realizzato degli sciroppi con cui andiamo a servire degli analcolici, e anche quello con una semplice parte di soda e una piccola parte di succo di limone diventa una bevuta splendida, completamente territoriale e tipica. Cos'è che va di moda adesso? Adesso si apre l'estate, gran caldo, molta sete. Ecco, cosa si beve di più, Salviato? Ecco, perché siamo anche curiosi. E qual è il cocktail che attira di più? Oppure la bevanda che attira di più, a parte il nostro prosecco che non tramonta mai e lo trovi in molti cocktail? Prego. Allora, potrei dire sicuramente uno dei trend che possiamo avere a livello di bibita. Non so se solo a me si è bloccata l'immagine o anche in diretta. Però la sentiamo bene l'immagine, sì, ma la sentiamo bene. Prego, Salviato. Allora, parlando di drink alcolici, Paloma è una bevuta che è diventata sovrana un po' in tutta Italia, ma anche all'estero. Parliamo di una bevuta molto semplice a base di tequila, una soda al pompelmo rosa, del succo di lime, dello sciroppo di agave e una piccola bordatura di sale. Ecco che questo è un drink appunto molto fresco che nasce in Messico, quindi una bevuta che sì, deve avere una piccola parte alcolica, ripeto, sempre come aggregante sociale, ma che di base è una bevuta leggera alla fine, per cui se facciamo un drink appunto con una quantità di alcol che uno va a ledere il nostro portafoglio come agenti del settore, 2 va a ledere il fegato dei nostri clienti, 3 a livello di palato non è piacevole. È più piacevole un drink con un ABV un po' più basso, con una parte alcolica un po' più bassa, ma che sia molto più fresco da bere. Ripeto, preferisco magari bermi un drink in più senza dover per forza sentirlo arrivare sulle ginocchia o perdere l'uso della parola perfettamente. Quindi assolutamente quello che tu dici, Mirella, è fondamentale. Apro un'altra parentesi: io ho appena finito di fare formazione in quello che è un alberghiero, in quel di Treviso appunto per la parte degli ultimi 3 mesi, ed è assolutamente un trend che è in aumento tra i giovani, per cui il fatto di bere sempre meno alcol e avere un occhio un po' più critico per quello che è la parte invece salutare di fitness, quindi il fatto anche appunto di frutta e verdura è qualcosa che finalmente sta tornando, per cui non abbiamo più la classica concezione del dobbiamo andare di prodotti industriali, di merendine industriali per forza, o prodotti che diciamo non nascono per quello che è uno stile di vita salutare, ma bensì appunto si ricerca un po' quello che è più la territorialità, ed è questo che è, secondo me, un motivo di grande orgoglio nei giovani al giorno d'oggi. Senti Daniele, perché lo spritz ha preso così piede? Cioè è magico, tu guardi e quasi tutti, perché basta guardare, ecco questa bevanda, ecco la vedi nei tavoli, uomini, donne, ragazzi, ragazze amano molto lo spritz e la birra. Ecco, come mai lo spritz proprio è stata una cosa, ma non solo gli italiani, anche gli stranieri, ecco, che si sorseggiano questo spritz come fosse un qualcosa di particolare. Prego. Possiamo dire, Mirella, che sicuramente la storia l'ha fatta padrona questa, ovvero che lo spritz, appunto, per ricordare anche ai nostri amici ascoltatori magari che non lo sanno, nasce un po' da quella che è stata la maniera tedesca, austriaca per la precisione, di bere. Le truppe austriache, quando scesero in Italia, abituate chiaramente a bere prodotti con un grado alcolico molto più basso, quindi con la birra, si sono trovati a bere dei vini friulani da 14 gradi, quindi
lì lo spritz, per cui taglio letteralmente, era un modo di bere, quindi un taglio di acqua con una fettina di limone, quindi il primo spritz era semplicemente del vino bianco fermo, dell'acqua ferma, acqua naturale, e una piccola fetta di limone. Perché è diventato sovrano? Sicuramente grazie a Aperol e Campari, che hanno fatto diventare l'Aperol Spritz o lo Spritz Campari, quindi andando a mettere direttamente il brand sul nome, si evince che c'è stata una nazionalizzazione, diciamo, ma soprattutto in termini commerciali, di questo prodotto. Perché lo si beve soprattutto qui in Veneto? Sicuramente io l'ho analizzato così, due motivazioni valide. Uno, ovviamente fuori dal Veneto uno spritz costa 8, 10, 12 euro, che non è sbagliato, ma ci arriveremo dopo sul perché. Due, ovviamente, essendo in Veneto, per cosa si è famosi? Per il buon cibo, ma per il buon bere, ovviamente, quindi anche poter bere uno spritz con dei vini locali, con del prosecco locale, ha sicuramente un livello qualitativo più alto. Perché sul prezzo? E questo purtroppo è una cosa che molti ristoratori non considerano e che fa fallire tante attività, paradossalmente. Se noi ragioniamo su una bottiglia di gin, 1 litro, siamo attorno, parliamo sui 16, 17 euro, 15 euro, a seconda delle tipologie. Se parliamo di una bottiglia di Campari o di Aperol, Campari, posso assicurarvi al giorno d'oggi il prezzo migliore sul mercato, almeno fino a 6-7 mesi fa, era 15,70, 15,90. Quindi lo stesso identico prezzo di una bottiglia di gin. Ma un gin tonic siamo disposti a pagarlo 6-7 euro. Uno spritz qui in Veneto no. Ma la matematica non è un'opinione. Quindi se io, oltre alla parte di Aperol o di Campari, devo mettere in conto quella che è la parte di prosecco, di acqua, del bicchiere, della patatina, dell'oliva, del servizio, del bicchiere rotto, ovviamente non posso starci dentro a livello di costi. Quindi dove abbiamo spritz a 2,50 euro, signori, non so quanto anche no, però come deve essere fatto un buon spritz? Perché anche qua non è la stessa cosa farlo con l'acqua o senza acqua, solo con ghiaccio, oppure con la soda. Cioè un buon spritz come dovrebbe essere fatto, Salviato? Possiamo dire un po' come la pasta al pomodoro, sono pochi ingredienti ma devono essere dosati molto bene. Partiamo da sicuramente liquore di qualità, non liquore di sottomarca, e chiaramente lì il gioco vale la candela. I classici sono... No, non facciamo nomi, diciamo come. Sì, no, sto dicendo semplicemente a livello chiaramente di prodotti. Ci sono diversi prodotti veneti tipici della tradizione come liquori che possono essere utilizzati per lo spritz, che sono bellissimi, sono nella storia, nella tradizione. Detto questo, sicuramente del buon prosecco, se ovviamente preferiamo una cosa un po' più morbida, un extra dry ha una quantità di zucchero un po' più alta, una parte di soda ghiacciata, quella è fondamentale soprattutto appunto per la bollicina. Quindi se prendiamo dell'acqua frizzante, se abbiamo la possibilità, prendiamo della soda. La differenza tra un'acqua frizzante e una soda è la quantità di gas che c'è all'interno. Se vogliamo uno spritz che sia mosso, diciamo, e non completamente piatto, questo chiaramente fa la differenza. L'altra differenza deve essere appunto tutto bello freddo, quindi se abbiamo del prosecco ben ghiacciato, una soda ben ghiacciata, lì già appunto la parte all'interno risulta una fresca. Come quantitativi a spanne stiamo parlando una parte di liquore, 2 parti di prosecco e una dose abbondante comunque di seltzer, secondo un po' delle scelte. Si chiama uno splash sulla ricetta, una dose un pelo più lunga da una bevuta più fresca personalmente. Una buona oliva italiana, quella assolutamente, non prendiamo olive greche o olive spagnole, con tutto rispetto, ma la nostra bella di Cerignola è qualcosa che viene invidiata in tutto il mondo, è una bella fetta d'arancia. Un gran sorriso questo. Allora, nota dolente adesso, Daniele Salviato, personale e professionalità, perché molte volte giustamente magari in buona fede ti fermi e quando arriva questo aperitivo dice ma chi lo ha fatto sto qua? Ecco, quanto importante è la professionalità anche nel vostro lavoro, ma la professionalità giustamente come spiegava Daniele Salviato poi la trovi nel conto, ma se bevi bene paghi anche volentieri, è quando bevi male e paghi che ci rimani veramente male. E io lo posso dire, Salviato, che c'è poca professionalità in giro, purtroppo saranno i costi, saranno quello che vuoi, però professionalità molto poca, però prezzi molto alti quando ti siedi. Prego Salviato. Condivido Mirella. Allora analizziamo la cosa. Da una parte non possiamo puntare il dito contro quelle che sono le persone del settore, nel senso che se una persona lavora male
o come si dice, errare umano, perseverare diabolico. Quindi c'è qualche motivazione dietro che porta una persona probabilmente a non dare così tanto nel lavoro. Cosa è successo? Sicuramente complice quello che sono stati gli ultimi anni di vita, hanno fatto analizzare anche ai ragazzi più giovani quello che è lo stile di vita del settore di ristorazione in Italia. Parliamo di ritmi molto pesanti, per cui non adatti a tutti, e parliamo comunque anche di inquadramenti, quelle che sono buste paga, che non sono equiparate a quella che è la media europea. Per cui questo fa pensare, dice molto. Quindi se un ragazzo giovane deve approcciarsi a questo mondo, o lo fa esclusivamente per passione, se lo fa dal punto di vista economico, se dobbiamo prendere in considerazione il rapporto tra vita privata e quella che è la vita lavorativa, ci sono molti altri lavori che danno molta più vita, questo è poco ma sicuro. Detto questo, per chi lo fa ovviamente ci deve essere la passione dietro, che è il motore più grande personalmente. Con il gruppo Miotti appunto siamo partiti ancora da novembre, quando sono appena arrivato in azienda. Con Elisa facciamo una formazione interna del personale, quindi abbiamo la Miotti Academy, dove ogni 2 settimane appunto abbiamo un corso di formazione di 2-3 ore per il personale interno, relativamente a sia vendita, per cui è semplicemente standard di servizio, quindi come parlare alle persone, perché paradossalmente è inutile andare a soffermarsi su quella che è la parte di merceologia, quindi sapere quel whisky, quel liquore, qual è la storia, qual è la gradazione che ha, le informazioni tecniche, se prima non riusciamo ad inserirci all'interno di una conversazione. Quindi la semplice educazione di base, paradossalmente, è qualcosa che è andato perso nel tempo. Il saper parlare in italiano e riuscire a comunicare quello che voglio comunicare nel momento della vendita è fondamentale, perché noi prima di essere barman, camerieri, eccetera, siamo venditori, siamo commerciali. Quindi se non sappiamo accogliere una persona, possiamo parlare di hospitality, ma risulta solo una bella parola. Dobbiamo saper sorridere a una persona, accoglierla e avere il piacere di farci 2 chiacchiere. Questo è fondamentale, questo è quello che cerchiamo di trasmettere ai nostri ragazzi. E vedo che nella nostra... Però dobbiamo anche dire, Daniele Salviato, che c'è anche molta improvvisazione. Siccome è un articolo che tira, ci provo anch'io, poi si sommergono di debiti, non riescono più a venirne fuori. Ecco, non si può improvvisare in nessun lavoro. L'improvvisazione fa male, la paghi a caro prezzo. Però questo proliferare di bar, perché i negozi sempre meno, specialmente i negozi di vicinanza, ma molti bar. Ecco, com'è la situazione, ecco, dal tuo punto di vista, Daniele Salviato? Come vedi questa nuova opportunità di lavoro, anche molte ragazze, molte figure femminili dietro questi banchi, questi tavoli e queste barman? Prego. Allora, posso dirti che la parte femminile che avanza, secondo me, è bellissima, ed è fortuna che abbiamo le donne, Mirella, questo posso dirti. Io appunto posso toccare questo con mano, appunto, che la mia partner in crime è Elisa Favaron, che tra l'altro saluto, apro una parentesi, ha avuto l'onore e ovviamente il merito 2 giorni fa di vincere la finale nazionale italiana di Ron Barceló, quindi abbiamo l'Italia verrà rappresentata. Spieghiamo cos'è, perché magari diversamente giovani a casa non hanno capito. Vai Daniele. Ron Barceló è un rum dominicano, appunto, dove hanno organizzato questa gara a livello nazionale. Elisa è stata selezionata tra gli 8 finalisti ed ha vinto appunto il primo premio nazionale, con cui andrà a rappresentare l'Italia a Santo Domingo in quel di novembre. Quindi abbiamo una bar lady con B maiuscola per rappresentare l'Italia a una finale internazionale di miscelazione. Quindi questo ti dà l'esempio proprio di quello che stavamo dicendo, dove la parte femminile dà un grandissimo orgoglio e visibilità a quella che è l'Italia su una grandissima professionalità. Per cui, Mirella, devi passare in quel di Bassano a bere un drink da Elisa per toccare con mano. Detto questo, assolutamente dicevi che può essere appunto rischioso il fatto che ci siano tanti bar e i negozi un po' meno. Purtroppo questo è anche complice quello che è la nostra situazione odierna, storica. Cosa voglio dire? Poter comprare online, soprattutto mi rendo conto anch'io nella mia vita molto frenetica, mi è comodo. Posso dirti però che dall'altro punto di vista le scarpe vado a prenderle nel negozio vicino a casa mia, nel mio paesino, perché trovo sempre il buon Marco che mi accoglie lì da 10 anni, quindi
la parte umana non verrà mai sostituita. È chiaro che su alcune cose chiaramente i tempi moderni vanno attualizzati, quindi ci sarà un'evoluzione, quello è poco ma sicuro. Come vedi Daniele, devo correre perché purtroppo il tempo è tiranno, siamo quasi in chiusura. Come vedi il mondo dei giovani con questi lavori? Perché io sento sempre che dicono non hanno voglia di lavorare, ecco, non voglio lavorare il sabato e la domenica, ecco, orari ridotti. Io non vedo questa realtà. Io vedo molti giovani invece, molti giovani che si mantengono gli studi proprio lavorando, facendo anche dei periodi turistici e vedo loro, io vedo questo e sono anche molto bravi e devo dire anche la verità, molto gentili. Ecco, forse anche la scuola, la formazione, la cultura aiuta molto. Ecco, veramente si pongono in maniera veramente educata e devo dire grazie perché dobbiamo anche... Servite e buon appetito!